Buonasera, buonasera e buonasera carissimi nel Signore. Amen. Che Dio vi benedica grandemente. Eccoci ancora stasera per glorificare Gesù Cristo, il nostro Signore e Salvatore. Che il nome del Signore sia glorificato. Gloria a Gesù per la presenza dei figli di Dio. Amen. Stasera siamo sulla nostra piattaforma per innalzare il Maestro. Che Dio vi benedica grandemente. Amos sia benedetto, Briane sia benedetta nel nome potente di Gesù. Alleluia. Gloria a Gesù, gloria a Gesù, gloria a Gesù. Il tempo di condividere. Alleluia. Amen. Grazie a Gesù Cristo. Nostro Dio è vivente, è meraviglioso e nessuno è paragonabile a te, Padre. Alleluia. Gloria a Gesù. Il tempo di trovare, amen. Benvenuti Barbara, che Dio ti benedica. Silvana, alleluia, che Dio ti benedica. Marco sia benedetto nel nome potente di Gesù. Amen. Gloria a Gesù, alleluia. Siamo qui stasera per glorificare il nostro Signore. Gesù Cristo è meraviglioso e nessuno è paragonabile al nostro Dio, carissimi, alleluia. E chi ama questa diretta può già condividere, alleluia. Che Gesù Cristo ci benedica grandemente. Ecco, stasera noi vogliamo innalzare Cristo, amen. Vogliamo cacciare via ogni spirito malvagio, ogni spirito bugiardo. Vogliamo cacciare via nel nome potente di Gesù e invocare il nostro Maestro, il nostro Dio potente, il nostro Dio meraviglioso. Amen. Che il suo nome sia glorificato. Grazie Gesù. Alleluia. Gloria a Gesù. Gloria a Gesù, gloria a Gesù, gloria a Gesù, gloria a Gesù, gloria a Gesù. Alleluia. Grazie, grazie Padre. Grazie per la tua mano potente. Grazie per la tua vita, Padre. Il tuo nome è glorificato nel nome potente di Gesù. Alleluia. Oh, adesso vogliamo ringraziare il Signore, carissimi. Amen. Vogliamo ringraziare il Signore. Preghiamo e mettiamo ogni cosa nelle mani del Signore. Padre, che il tuo nome sia glorificato. Grazie per la tua presenza. Grazie, Padre, per ogni cosa. Noi vogliamo innalzare il tuo nome, Padre. Vogliamo glorificarti, oh Gesù Cristo, perché noi sappiamo che tu sei il nostro Maestro. Sei potente, sei grande. Padre, vogliamo rimettere questo popolo nel tuo mano. Vogliamo rimettere, oh Gesù Cristo, alleluia, il nostro interprete nel tuo mano. Vogliamo rimettere anche i predicatori di stasera nel tuo mano. Padre, vogliamo rimettere i fratelli e le sorelle nel tuo mano. Abbiamo bisogno di te, Gesù. Che il tuo nome sia glorificato. Nel nome potente di Gesù. Così abbiamo pregato. Amen. Ok, allora darò 5 minuti, carissimi. Sì. Per pregare. Vogliamo pregare per amen, il popolo di Dio. Nous voulons prier pour le peuple de Dieu. Vogliamo pregare per chi ha bisogno. Nous voulons prier pour celui qui a des besoins. La Bibbia dichiara La Bible nous déclare di pregare gli uni per gli altri. de prier pour les uns et les autres. Carissimi, la parola di Dio è meravigliosa. La parole de Dieu est merveilleuse. Perché Dio ha sempre mandato la sua parola per guarire il cuore. Dieu a toujours envoyé sa parole pour guérir les cœurs. Allora vogliamo prendere 5-10 minuti Nous voulons prendre 5 minutes environ pour pouvoir prier, per intercedere pour intercéder e glorificare il nome di Gesù et Cristo. glorifier le nom de Jésus-Christ. Già potete mandare i vostri soggetti di preghiera Vous pouvez déjà envoyer vos sujets de prière. e noi iniziamo già a pregare, carissimi. Et nous allons commencer déjà. Oh, vogliamo glorificare il nome del Signore. Nous voulons glorifier le nom du Seigneur. Che Gesù Cristo stenga la sua mano sull'Italia. Jésus étend sa main sur l'Italie. Che Gesù Cristo benedica questa nazione. Que Jésus-Christ
bénir cette nation. Abbiamo bisogno della presenza di Dio Nous avons besoin de la présence de Dieu. nella vita dell'autorità italiana. Dans la vie de l'autorité italienne. Vogliamo rimettere ogni persona contagiata da coronavirus nelle mani di Nous Gesù. voulons confier toutes ces personnes contaminées par le Covid entre les mains du Seigneur. In questo momento noi stiamo bene, À ce moment, nous sommes bien. ma c'è qualcuno che sta soffrendo. Et il y a quelqu'un qui est en train de souffrir. C'è qualcuno che si trova nell'ospedale. Il y a quelqu'un qui se trouve à l'hôpital. C'è qualcuno che si trova, carissimi, in una situazione difficile. Il y a une personne qui se trouve dans une situation E difficile. noi stasera vogliamo ricordarci, Et ce soir, nous voulons nous rappeler. vogliamo pregare per queste Nous persone. voulons prier pour ces personnes. Vogliamo rimettere ogni bambino su questa terra nelle mani di Nous Gesù. voulons recommander tous les enfants sur terre au Seigneur. Che Gesù Cristo benedica ogni bambino. Que Jésus-Christ bénisse chaque enfant. Vogliamo rimettere i giovani nelle mani di Gesù Nous Cristo. voulons confier la jeunesse. Che Gesù Cristo stenga la sua mano sui giovani. Que Jésus étend sa main sur la jeunesse. Carissimi, i giovani sono il futuro di una nazione. La jeunesse est le futur d'une nation. È perciò che la Bibbia dichiara di insegnare la parola di Dio ai C'est pour giovani. laquelle la Bible nous déclare d'enseigner la parole aux jeunes. In questo momento volevo pregare per ogni giovane. Nous voulons prier pour chaque jeune. Che Gesù Cristo benedica i giovani. Que le Seigneur bénisse la jeunesse. Che la parola di Dio tocca il cuore dei giovani. Que la parole touche le cœur de la Nel jeunesse. nome potente di Gesù. Dans le nom puissant de Jésus. Vogliamo pregare per ogni donna incinta. Nous voulons prier pour chaque femme enceinte. In questo En ce momento, moment précis. in questo En periodo, cette période-ci. che Gesù Cristo guarisce ogni donna incinta che non sta bene. Que Jésus-Christ guérisse chaque femme enceinte qui ne se porte pas bien. Oh, noi chiediamo al nostro maestro di proteggere ogni donna incinta in questo Nous prions momento. pour chaque femme, que le Seigneur protège chaque femme enceinte. Che Gesù Cristo guarisce i bambini ammalati. Que Jésus-Christ guérisse tous les enfants malades. Nel nome potente di Dans le Gesù. nom puissant de Jésus. Che Gesù Cristo guarisca ogni persona ammalata. Que Jésus-Christ guérisse toute personne malade. Nel nome potente di Gesù. Dans le nom puissant de Jésus. Il nostro Dio è potente per guarire. Dieu est puissant pour guérir. Il nostro Dio è potente, carissimi, Notre Dieu est puissant per operare il miracolo. pour opérer des miracles. Grazie Gesù Cristo Merci Jésus. per ogni cosa che stai facendo in questo Tout ce momento. que tu es en train d'entreprendre dans notre vie en ce Vogliamo moment. pregare per ogni persona che si trova nella depressione Nous prions pour toute personne qui se trouve dans la dépression. e chiediamo la mano potente del nostro maestro Et nous demandons la main puissante de notre Seigneur. nel ogni vita che si trova nella depressione. Pour chaque vie qui se trouve dans la dépression. Noi vogliamo pregare per Lori. Nous voulons prier pour Laurie. Che Gesù Cristo benedica la tua famiglia, Lori. Que Jésus-Christ bénisse ta famille, Laurie. Che Gesù Cristo prendi cura della tua famiglia. Que Jésus-Christ prenne cura de ta famille. Vogliamo pregare anche per Brianne. Nous voulons prier pour Brian. E noi chiediamo la mano potente di Gesù Nous Cristo. demandons la main puissante pour Brian. Che Gesù Cristo manifesta la sua gloria nella tua casa. Que Jésus-Christ manifeste sa gloire dans ta maison. Vogliamo rimettere la Teresa nelle mani di Gesù Nous voulons Cristo. confier la Thérèse entre les mains du Vogliamo Seigneur. rimettere Mima nelle mani di Gesù Nous voulons Cristo. confier Mima entre les mains du Seigneur. Oh Padre, abbiamo bisogno di te. Nous avons besoin de toi, Père. Nella vita di Maria, Dans la vie de Marie, nella vita, oh Gesù Cristo, di Antonella. dans la vie d'Antonella, La tua mano potente, Padre. ta main puissante, La famiglia di Maria, la famille de Marie, nelle tue mani. entre tes mains. Oh Gesù Cristo, la tua grazia, Jésus-Christ, ta la grâce, tua benedizione, ta il bénédiction, tuo amore ton amour, nella vita di Ima Di Maio, dans la vie de Ima de Mayo, nel nome potente di dans le Gesù. nom puissant de Jésus, Oh, la tua mano potente ta main puissante, nella vita di Giovanna Terana, dans la vie de Jeanne, de Giovanna Terana, aussi. nel nome potente di Gesù Dans le Cristo. nom puissant de Jésus. Oh Padre, il tuo aiuto, Et Père, ton amour, la tua mano potente ta main puissante, su Silvana, ta main puissante dans la vie de Sylvain, nel nome potente di Gesù dans le nom Cristo. puissant de Jésus. Oh Padre, prendi cura della Paola e Paola Nous t'en confions Paola e il suo figlio, et ses fils, nel nome potente di Gesù dans le nom Cristo. puissant de Jésus. Prendi cura di Gabriele. Prends soin de Gabriel. Oh Gesù Cristo,
grazie per la tua guarigione. Merci pour ta guérison. Grazie per ogni cosa che tu farai nella vita di questo figlio. Merci pour ta guérison dans la vie de ses fils. Nel nome potente di Gesù. Dans le nom puissant de Jésus. Padre, prendi cura di Xavier. Seigneur, prends soin de Xavier. La tua mano potente della vita di Xavier. Ta main puissante dans la vie de Xavier. Nel nome potente di Gesù Dans le nom Cristo. puissant de Jésus. Nel nome potente di Gesù Dans le nom Cristo. puissant de Jésus. Nel nome potente di Gesù Dans le Cristo. nom puissant de Jésus. Nel nome potente di Gesù Dans le nom Cristo. puissant de Jésus. Oh, grazie Gesù Cristo. Merci Jésus. Per Constantino. Per Constantino. Pour Constantine. Grazie Gesù Cristo per Constantino. Merci Seigneur pour Constantine. La tua mano potente. Ta main puissante. La tua mano potente. Ta main puissante. La tua mano potente. Ta main puissante. La guarigione del cuore. La guérison du cœur. Nel nome potente di Dans le Gesù. nom puissant de Jésus. Grazie Padre Merci Père. per ogni cosa che stai facendo Pour tout ce que tu es en train de faire. in questo momento. En ce moment. Oh Padre, vorrei rimettere Eleonora nelle tue mani. Nous voulons te confier Éléonore dans ta La main. tua mano potente su di lei. Ta main puissante sur elle. Oh Gesù Cristo, il suo futuro nelle tue mani. Son futur entre tes mains. Tu sei il Dio che provvede. Tu es le Dieu qui pourvoit. Provvede, oh Gesù Cristo. Pourvoit, Seigneur. Nel nome potente di Dans le Gesù. nom puissant de Nel nome Jésus. potente di Gesù. Dans le nom puissant de Jésus. Grazie Padre per ogni vita. Merci pour chaque vie. Grazie Padre per ogni vita in questo momento. Merci pour chaque vie en ce moment. Grazie Padre per ogni persona che sta seguendo questa diretta. Merci pour toute personne qui suit ce direct. Prendi cura, oh Padre. Tu prends soin, Prendi Seigneur. cura, oh Padre. Tu prends soin, Prendi Seigneur. cura, oh Tu Padre. prends soin, Seigneur. Prendi cura, oh Padre. Tu prends soin, Seigneur. Nel nome potente Au di nom Gesù. de Jésus. Ogni cosa che si alzerà contro di loro Toute personne qui va se lever contre eux caderà nel nome potente di tombera Gesù. dans le nom puissant de Perché Jésus. tu prendi cura dei tuoi figli. Parce que tu prends soin de tes enfants. Tu prendi cura del tuo popolo. Prends soin de ton peuple. Grazie Gesù Cristo. Merci Jésus. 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 Grazie Gesù Cristo. Alleluia. Vorrei pregare anche per un fratello, magari. J'aimerais prier. Je dis c'est Naomi. Ok, per la sorella Naomi. Nous voulons placer Naomi. La tua mano potente su questa sorella, Padre. Ta main puissante sur la sœur Naomi. La rivelazione della tua parola nella vita di questa sorella. La révélation de ta parole de la vie de la sœur Naomi. Prende cura di lei, Padre. Tu prends soin d'elle. Il suo matrimonio nelle tue mani, Padre. Son mariage entre tes mains. Perdona i suoi peccati, oh Gesù Pardonne, Cristo. Seigneur, ses erreurs. E glorifica il tuo Et nome. glorifie ton nom. Nel nome potente di Dans Gesù. le nom de Jésus. Così abbiamo pregato. Ainsi nous avons prié. Così abbiamo pregato. Ainsi nous avons prié. Così abbiamo pregato. Ainsi nous avons prié. Amen. Amen, amen, amen. Alleluia. Che Gesù Cristo sia innalzato. Que Jésus-Christ soit élevé. Ok, in questo momento vogliamo entrare, amen, En ce moment, nous voulons rentrer nella parola di Dio. dans la parole de Dieu. Che Gesù Cristo sia innalzato. Que Jésus-Christ soit élevé. Carissimi, benvenuti su questa piattaforma. Bien-aimés, soit le bienvenu ou la bienvenue sur cette plateforme. Oh, noi sappiamo che il nostro Dio è meraviglioso. Nous savons que notre Dieu est merveilleux. E sappiamo che Gesù Cristo fa ogni cosa al suo tempo. Nous savons que Jésus-Christ fait toutes choses en son temps. Perché Gesù Cristo è la vita. Parce que Jésus-Christ est la vie. In questo momento En ce moment-ci, Gesù Cristo sta lavorando, carissimi. Jésus-Christ est en train de travailler. Gesù Cristo sta lavorando nel nome Jésus-Christ potente di est en Gesù. train de travailler dans le nom puissant. Perché Gesù Cristo conosce ogni persona. Parce que Jésus-Christ connaît chaque personne. Oh, Gesù Cristo conosce ogni persona. Jésus-Christ connaît chaque personne. Alleluia. Vorrei pregare per la mamma di qualcuno. Nous voulons prier pour la mère d'une personne. La mamma di qualcuno che non sta bene da oggi. La maman d'une personne ne se porte pas bien à partir d'aujourd'hui. In questo momento. En ce moment-ci, Oh, nel nome potente di Gesù. dans le nom puissant de Jésus, Noi invochiamo il suo nome. nous invoquons le nom de Nella Jésus vita della tua mamma. dans la vie de ta mère, Nella vita della tua mamma. dans la vie de ta Nel mère, nome potente di dans Gesù le nom Cristo. puissant de Jésus. Il modo che Gesù Cristo ha guarito la mamma della moglie di Pietro. De la même manière que Jésus-Christ a guéri la belle-mère de Pierre, In questo momento en ce moment-ci, io chiedo al nostro maestro je demande à notre di mère prendere cura della tua mamma. de prendre soin de ta mère Nel nome dans potente le di nom Gesù. puissant de Jésus. Grazie a te, Padre, Merci Père, per la tua mano potente. ta main puissante. Nel nome di Gesù. Nel Amen. nome di Gesù. Dans le nom de Jésus. Alleluia. Amen. Ok, adesso vogliamo abbassare ogni cosa.
Ok, carissimi, vi saluto nel nome di Je Gesù. vous salue encore une fois dans le nom de Jésus. Ecco, siamo presenti. Nous sommes présents. Abbiamo preso un attimino per pregare per la gente. Nous avons pris quelques instants pour prier pour les frères et È sœurs. molto importante. C'est très important. Lo so che ieri, durante l'insegnamento, Je sais que hier, pendant l'enseignement, molti hanno mandato dei soggetti di preghiera. beaucoup de personnes ont envoyé des sujets de prière. E oggi eravamo molto impegnati Aujourd'hui, nous étions vraiment très e occupés. non siamo riusciti a fare la lista delle persone per poter pregare. On n'a pas pu faire la liste des sujets que vous avez envoyés hier. Ma Gesù è sovrano Mais Jésus est souverain. e Gesù Cristo porta sempre la sua mano su chi ha bisogno. Jésus-Christ envoie sa main puissante sur chaque personne qui est dans le Che besoin. il nome del nostro Signore sia Que le glorificato. nom de notre Seigneur soit glorifié. Amen. Amen. Ok, allora entriamo subito nel nostro discorso, nel nostro argomento. Nous allons tous rentrer dans le sujet d'hier. Allora, ieri, carissimi, Hier, bien-aimé, abbiamo detto nous avons dit nel libro di Giovanni capitolo 1 versetto 29. dans le livre de Jean 1, verset 29. Cosa ha detto Giovanni? Andiamo subito a leggere. Qu'est-ce qu'a dit Jean? Nous allons lire tout de suite. Giovanni capitolo 1, Jean chapitre 1, vogliamo leggere il versetto 29 a 30. le verset 29 à 30. La Bibbia dichiara: no. C'est Jean ici. Ok, aiutiamo un pochino, vai lì Trovato. e là. La Bibbia dichiara nel libro di Giovanni capitolo 1 versetto 29 a 30. Il giorno seguente Le lendemain, Giovanni vide Gesù Cristo il vit Jésus venir à lui et dit: che veniva verso di lui e gli disse: ecco l'agnello di Dio Voici l'agneau de Dieu che toglie il peccato del mondo. qui ôte le péché du monde. E Giovanni poteva dire qui Et Jean pouvait dire ici che Gesù Cristo que Jésus-Christ è l'agnello di Dio. est l'agneau de Dieu. L'agnello di Dio. L'agneau de Dieu. Il vero agnello. Le vrai agneau. L'agnello che toglie il peccato. L'agneau qui ôte le péché. Carissimi, perché ci sono stati tanti altri agnelli. Parce qu'il y a eu plusieurs agneaux. Abbiamo letto nel libro di Ebrei capitolo 10 versetto 1 a Dans 5. le livre de Hébreux 10, le verset 5. Abbiamo letto anche Ebrei 9 capitolo 13 a 17. Aussi dans le livre de Hébreux 9, le verset 17. Ma la Bibbia dichiara La Bible déclare che questi agnelli tous ces agneaux non hanno giustificato nessuno. n'ont point justifié quelqu'un. Anche se è Dio che aveva chiesto di fare questi Même si sacrifici, c'est Dieu qui avait demandé tous ces sacrifices, ma Dio aveva chiesto solo per un tempo di cambiamento. le Seigneur avait demandé cela pour un temps bien défini. La sorella Justine, che Dio ti benedica. La sœur Justine, que Dieu te bénisse. Allora Dio aveva chiesto Dieu avait demandé di fare questi de sacrifici, faire ce sacrifice. ma era l'ombra delle cose future. C'était l'homme des choses à venir. E a un certo punto À un certain moment, Dio dovrebbe lui fare il proprio et sacrificio. à un certain moment, Dieu devrait lui-même faire le sacrifice. È perciò che Gesù Cristo è venuto su questa terra. Raison pour laquelle Jésus-Christ est venu sur cette E terre. abbiamo detto che nessuno può uccidere Gesù Cristo. Et on a dit que personne ne pouvait tuer Jésus-Christ. Perché gli altri dicono, ma se Gesù è Dio, perché li hanno ucciso? Et certaines personnes disent, si Jésus-Christ est Dieu, pourquoi les gens l'ont tué? Vuole dire che lui non aveva la capacità di difendersi. Ça veut dire quelque part qu'il n'avait pas la capacité de se défendre. Invece l'agnello di Dio Pourtant, l'agneau de è Dieu stato immolato a été immolé prima della fondazione del mondo. avant la fondation du monde. Non si tratta, carissimi, a me nel testamento di Gesù Cristo, Et il ne s'agit pas du testament du Seigneur. ma Cristo è stato già sacrificato prima di venire su questa Mais terra. Jésus-Christ a été déjà sacrifié avant de venir sur cette terre. E Gesù Cristo poteva dire Et Jésus-Christ pouvait dire, nel libro di Giovanni capitolo 10 versetto 17 a dans 18 Jean 10, le verset 17 à 18, che lui dà la sua vita qu'il donne sa vie per riprenderla, pour la reprendre. perché nessuno la può togliere. Parce que personne ne peut lui ôter la E vie. lì è il maestro, Il carissimi, est le maître. è il maestro. Le maître. E nessuno può
resistere davanti di lui. Et personne ne peut résister au devant de lui. E la Bibbia dichiara, carissimi, Et la Bible déclare, nel momento in cui Gesù Cristo faceva il sacrificio, au moment où Jésus-Christ faisait le sacrifice, quando Gesù Cristo si sei dato come agnello perfetto, lorsqu'il s'est donné comme l'agneau parfait, succedeva qualcosa il se passait quelque chose nel mondo dans spirituale. le monde spirituel. Oh, ma tutti non hanno visto quello che succedeva. Tous n'ont pas vu ce qui se passait. Gesù Cristo ha fatto un lavoro grandissimo, Jésus-Christ a fait un travail grand, un lavoro un meraviglioso. travail merveilleux. Andiamo nel libro dei Ebrei per vedere cosa è successo. Nous allons dans le livre d'Hébreux pour voir ce qui s'est passé. Cosa è successo? Qu'est-ce qui s'est passé? Quando Gesù Cristo stava sulla croce, Quand Jésus était sur la croix, cosa è successo? qu'est-ce qui s'est passé? Oh, Gesù Cristo, aiutaci. Il prend ma Bible. Alleluia. Hébreux combien? Ebrei capitolo 10 Hébreux chapitre 10. e vogliamo prendere da versetto 16 a 22. Ascoltatemi bene, carissimi, Hébreux 10, verset. perché queste cose sono molto importanti. Ebrei capitolo 10, versetto 16 a 22. Hébreux chapitre 10, le verset, à partir du verset 16. Alleluia. Leggiamo la parola di Dio. Nous lisons la parole de Dieu. Questo è il patto che farò con loro dopo quei giorni. Voici l'alliance que je ferai avec eux. Guardate, si tratta qui di un patto. Il s'agit d'une alliance. Allora, la morte di Gesù Cristo La mort de Jésus-Christ è un patto, est un pacte, un'alleanza une alliance molto forte très che forte Dio ha fatto con l'uomo. que Dieu a fait avec l'homme. E la Bibbia dichiara, Et la Bible nous déclare, dice il Signore, après ces jours-là, dit le Seigneur, metterò le mie leggi nel loro cuore je mettrai mes lois dans leur cœur e lo scriverò nel loro menti. et je les écrirai dans leur esprit. Carissimi, quando Gesù Cristo era sulla croce Lorsque Jésus-Christ était sur la croix, per morire per te e per il me, mourit pour toi et pour moi, succedeva qualcosa. il se passait quelque Nel chose. quello momento En ce moment précis, Gesù Cristo stava scrivendo la sua legge Jésus-Christ est en train d'écrire sa lettre nel cuore dell'essere dans le umano. cœur de l'être humain. Oh, che bello, carissimi. Que c'est beau. E la Bibbia dichiara, Et la Bible Gesù déclare, Cristo stava scrivendo la sua legge nella nostra mente, Jésus-Christ écrivait sa loi dans notre cœur. perché il cuore dell'uomo era stato corrotto. Parce que le cœur de l'homme était corrompu. Satana ha corrotto il cuore dell'uomo Satan a corrompu le cœur de l'homme. e la mente era stata danneggiata. Et l'esprit était vraiment détruit. Quando Dio ha chiamato Adamo nel giardino, Lorsque Dieu a appelé Adam dans le jardin, Adamo ha sentito la voce di Dio, Adam a senti la voix de Dieu. ma la sua coscienza, Mais sa conscience, la sua son intelligenza intelligence era danneggiata était détruite. e lui ha preso paura, Et il a pris peur. si sei vergognato. Il a eu honte. Adamo che piaceva andare sempre con Dio, Adam qui aimait rester dans la présence de Dieu. a lui piaceva parlare sempre con Dio, Lui, il aimait parler avec Dieu. ma per il fatto che il suo cuore è stato corrotto, Du fait que son cœur était corrompu, ha preso paura. il a pris peur. La paura è entrata. Et la peur est rentrée dans È son perciò che Cristo ha detto ai suoi discepoli di non avere paura. raison pour laquelle Christ a dit à ses disciples de ne pas avoir peur. Dove c'è la paura, Là où il y a la peur, la mente non può più lavorare. ton esprit ne peut pas travailler. La mente si blocca. Ton esprit se bloque Ma perché c'era il peccato? parce qu'il y a le péché. Il peccato ha danneggiato il cuore d'Adamo. Le péché a détruit le cœur Il d'Adam. peccato ha danneggiato la mente d'Adamo. Le péché a détruit l'intelligence E d'Adam. Gesù Cristo dovrebbe riparare che sia il cuore che la mente. Jésus-Christ devait restaurer que ce soit le cœur et son esprit. E questo è il lavoro per quale Cristo è venuto su questa Ça, c'est terra. le travail pour lequel Christ est venu sur la terre. E ci voleva, carissimi, un agnello. Et il fallait un agneau. Un agnello per riparare. Un agneau pour restaurer. Ma un agnello senza difetto. Un agneau sans défaut. Un agnello senza macchia. Un agneau sans marque. Alleluia. Amen. E la Bibbia dichiara, Et la Bible nous déclare, e lui aggiunge, il a ajouté, non mi ricorderò più dei loro peccati e delle loro iniquità. je ne me souviendrai plus de leurs péchés ni de leurs iniquités. Carissimi, una volta
Dans le passé, No, no, una volta che Dio scrive lorsque Jésus-Christ écrit la sua legge sa loi nel tuo cuore dans ton cœur e nella tua mente, et dans ton lui esprit, dimentica ogni peccato che hai commesso. il oublie à l'instant tout péché que tu as commis. Oh, nostro Dio è meraviglioso, Notre Dieu est merveilleux. è buonissimo, Il carissimo. est très bon. Lui dimentica tutto, Il oublie tout. anche se hai ucciso, Même si tu as tué, hai rubato, même si tu as volé, hai creato dei danni. tu as fait des dégâts. Ma una volta che Cristo scrive la sua legge nel tuo cuore, Lorsque Jésus-Christ écrit sa loi dans ton cœur, lui dimentica ogni cosa. il oublie toutes E choses. perciò anche tu devi dimenticare i tuoi vecchi peccati. Raison pour laquelle toi aussi tu dois oublier ton ancien péché. Non devi avere più nessuna colpa. Tu ne dois pas te culpabiliser. Perché alcuni figli di Dio, Parce que certains enfants de Dieu, fino a oggi, jusqu'à aujourd'hui, loro sentono sempre la colpa. ils se culpabilisent toujours. No, caro mio, Non, bien aimé. se ti sei ravveduto, Si tu t'es repenti, se Gesù Cristo t'ha convinto si Jésus-Christ t'a convaincu del peccato e del du ravvedimento, péché et de la repentance, non pensare più a questi peccati. ne pense plus à ces péchés Anche, qu'il a commis. anche se l'uomo ti fa ricordare, Même si l'homme te fait rappeler, ma Dio ha già dimenticato. Dieu a déjà oublié. Perché l'uomo non vuole dimenticare, Parce que l'homme ne fait pas oublier. ma l'uomo fa ricordare sempre. Mais l'homme fait toujours rappeler. Ma Dio ti sta dicendo stasera, Mais Dieu attend te dire ce soir, lascia stare, laisse tomber. dimentichi. Oublie. Anche se ti chiamano prostituta, Même si on t'appelle prostituée, anche se ti chiamano ladro, même si on t'appelle voleur, ma lascia stare. mais laisse tomber. Quello che importa Ce qui è importe, il nome che ti dà Dio. c'est le nom que Dieu te donne. Qual è il nome che Dio ti dà Quel stasera? est le nom que Dieu te donne ce soir? Qual è il nome che Dio ti ha dato? Quel est le nom que Dieu t'a donné? È quel nome che importa. C'est ce nom-là qui importe. Perché tu sei figlia, Parce que tu es fille. tu sei figlio. Parce que tu es fils. E questo nome ti basta. Et ce nom te suffit. Questo nome è la grazia di Dio. Et ce nom est la grâce de Dieu. Allora non cercare più Alors ne cherche plus una giustificazione. une justification. Non cercare più, Ne cherche plus carissimi, una giustificazione. une justification. Perché il Mashiach ti ha Parce giustificato. que Jésus t'a justifié. E questa cosa ti basta. Et cette chose te suffit. Quello che tu devi fare Ce que tu dois faire, è da andare avanti, c'est d'aller devant. è di dimorare in C'est Cristo, de demeurer en Christ. è di conservare la legge che Lui ha messo nel tuo cuore, Conserver la loi que lui il a mis dans ton cœur. è di manifestare la legge che Lui ti ha messo nella mente. C'est de manifester ce qu'il a Oh, mis dans ton esprit. nel nome potente Nel di nome Gesù. puissant di Gesù. Andiamo ancora a leggere, carissimi. Amen. Oh, Gesù Cristo è meraviglioso. Alleluia. Gloria a te, Padre. Ok, allora qui siamo arrivati. Alleluia. Il tempo di trovare. Amen. Ecco, andiamo avanti. Il versetto 18. Le verset 18. Ora, Or, dove c'è perdono di queste cose, là où il y a pardon des péchés, non c'è più bisogno d'offerta. Non c'è più bisogno di offerta per il peccato. il n'a plus d'offrande pour le péché. Caro mio, c'è una rivelazione qui. Il y a une révélation pour toi. Dove Gesù Cristo ti ha perdonato, Là où Jésus-Christ t'a pardonné, nessun altro ti può chiedere una offerta. personne ne peut te demander une offrande. Perché alcuni falsi costruttori Et certains faux constructeurs, chiedono ancora le offerte della culpabilità. ils demandent aujourd'hui à notre grâce, ils demandent l'offrande du péché, l'offrande du pardon. Sono dei falsi pastori. Ce sont des faux Se pasteurs. qualcuno ti chiede una offerta di culpabilità, Si quelqu'un te demande une offrande de culpabilité, o hai fatto un peccato ou tu as fait un e péché, poi ti chiedono di fare una offerta, così pregano per te, et te demande de faire une offrande afin de recevoir. caro mio, scappi. Bien aimé, il faut fuir. Scappi subito. fuggire tutto de suite. Sono dei ladri. Ce sont des voleurs. Hanno il Dio loro pancia. Ils ont pour Dieu les ventres. Tu devi scappare Tu subito. dois fuir tout de suite. Non c'è più nessun'altra Il n'y offerta. a plus d'offrande. Non c'è più nessun'altra offerta. Il n'y a plus d'offrande. In un modo o un altro D'une manière ou d'une autre. non c'è più nessun'altra Il n'y offerta. a plus d'offrande. Perché Cristo è l'offerta perfetta. Parce que Christ est l'offrande parfaite. E la Bibbia dichiara, Et la Bible déclare, avendo dunque, fratelli, ayez bien aimé, libertà di entrare nel luogo santissimo, ainsi donc frères, nous avons au moyen du sang de Jésus une libre entrée
dans le sanctuaire. per mezzo del sangue di Gesù Cristo. Sì, Panino. Cosa vuol dire? Qu'est-ce que cela signifie? Sotto la legge, Sous la loi, chiunque non poteva entrare nel tabernacolo, n'importe qui ne pouvait pas rentrer dans le per tabernacle, dire nel luogo dove c'era Dio. le lieu là où Dieu résidait. Solo i sacerdoti potevano entrare, Seulement les prêtres ou les sacerdotes qui pouvaient ma il rentrer. popolo non poteva Le entrare. peuple n'avait pas droit. Era la legge di Dio. C'était la loi de Dieu. Nessuno poteva entrare, Personne ne pouvait rentrer. a parte Aarone e i suoi figli À part Aaron et ses fils e gli altri et sacrificatori. les autres sacrificateurs. Ma in questo momento, Mais en notre temps, en ce nel moment, momento della grazia, dans le moment de la grâce, nel momento della dans le grazia, moment de la grâce, la Bibbia dichiara la Bible la déclare strada è libera, la route est libre. perché il sangue di Gesù Le sang de Jésus ha aperto la strada. le sang de Jésus a ouvert le Anche chemin. tu puoi pregare, Toi aussi tu peux prier. anche tu puoi fare la Santa Cena, Tu peux faire la Sainte Seine. anche tu puoi andare a Tu evangelizzare, peux aussi évangéliser. anche tu puoi fare il servizio nella chiesa, Tu peux faire des services dans l'assemblée. anche tu puoi esortare i fratelli e Tu sorelle, peux aussi exhorter les frères et sœurs. anche tu puoi imporre la mano a qualcuno e pregare per questa Tu peux persona, aussi imposer la main à une tierce personne et pour recevoir la perché bénédiction. la strada è aperta. Parce que la route est ouverte. Chi ti impedisce di fare questo Celui servizio qui t'empêche de faire tous ces services, è un egoista, c'est un égoïste. non ha mai conosciuto Tu n'as Cristo. jamais connu Christ. La strada è aperta per te. La route est ouverte pour toi. Anche tu puoi battezzare qualcuno. Toi aussi tu peux baptiser. Il battesimo non è riservato solo ai pastori. Le baptême n'est pas réservé seulement aux pasteurs. Un fratello Un frère che ha accettato Gesù qui a Cristo, accepté Jésus-Christ, confessa Gesù Cristo, confesse Jésus-Christ, vede la vita di Gesù Cristo, vive la vie de Jésus. lo dobbiamo insegnare come battezzare. On doit l'enseigner comment baptiser. La strada è aperta. La route est Oh, così tutti possono entrare. ainsi tous peuvent rentrer. Apocalisse capitolo 1 dichiara Apocalypse au chapitre 1. che noi tutti siamo un regno dei Nous sacerdoti sommes tous un royaume de per la sacrificateurs. gloria del Signore. La gloire du La Seigneur. Bibbia è chiara sulle La Bible cose. est claire. Carissimi, dobbiamo liberare i fratelli, Nous devons libérer les bien-aimés. dobbiamo liberare le Nous sorelle. devons libérer les sœurs. È molto C'est importante très important. perché una sorella non può predicare il Vangelo, Pourquoi une sœur ne peut pas prêcher l'évangile, ma lei può cantare. mais elle peut chanter? Ma perché lei non può predicare? Pourquoi elle ne peut pas prêcher? Questo è un messaggio falso. Ça, c'est un faux message. Tutti abbiamo il diritto di predicare, Tous, nous avons le droit de prêcher. tutti abbiamo il diritto di esortare, Nous avons le droit d'exhorter. perché cantare Parce que chanter, è anche predicare, c'est aussi è prêcher. annunciare le meraviglie del Signore. Annoncer les merveilles de Dieu. Oh, Avec noi des vogliamo distruggere questi falsi Nous messaggi voulons détruire ces faux messages che vengono per bloccare le sorelle. pour bloquer les sœurs. Oh, Gesù Cristo, aiutaci. La gente legge la Bibbia e va a cambiare il senso della Les Bibbia. gens lisent la parole de Dieu et ils changent les choses à leur Il faveur. giorno della Pentecoste Le jour de la Pentecôte, erano 120. c'était 120. In mezzo a loro Au milieu de ces c'erano anche le donne. il y avait aussi les femmes. Maria de Maddalena, carissimi, Marie de Magdala, che è stata liberata dai 7 qui demoni. a été libérée des 7 démons. La Maria, mamma di Gesù Cristo, La Marie mère de Jésus e altre donne. et les autres femmes. Erano 120 C'était persone. 120. Sono usciti Sont sortis. quando hanno ricevuto lo Spirito Quand ils Santo, ont reçu la hanno parole de Saint-Esprit, proclamato il ils ont Vangelo. commencé à proclamer Il Vangelo. l'évangile. Gesù Cristo morto e risuscitato. Jésus-Christ mort et ressuscité. Hanno parlato in Ils lingua, ont parlé en langue, annunciando le meraviglie di Dio. annonçant les merveilles de Dieu. E la gente ha ascoltato il Et Vangelo. les gens ont écouté la parole. Perché Pietro non ha detto a Maria de Maddalena di chiudere la bocca? Pourquoi Pierre n'a pas dit à Marie de Magdalene de fermer la bouche? Perché non hanno detto a Maria, mamma di Gesù, di chiudere la bocca? Pourquoi n'a pas dit à Marie, mère de Jésus, de fermer la Ma bouche? tutti Mais tous hanno annunciato il ont Vangelo. annoncé E l'évangile. questa è la vera Chiesa, C'est ça la vraie la église. Chiesa primitiva. L'église primitive. Ciascuno faceva l'opera del Signore Chacun faisait l'œuvre de Dieu. secondo il dono che lui aveva ricevuto. Selon le don qu'il a reçu. Ma oggi la denominazione, Aujourd'hui, les dénominations, la religione, la religion, vuole cambiare il Vangelo. veut changer l'évangile. Vuole cambiare il Vangelo. Vuole cambiare il Vangelo. E noi non siamo d'accordo per queste Mais nous cose. ne sommes pas pour ces È prédications. per la libertà.
C'est pour la liberté. che siamo stati liberati Que da nous avons Cristo. été libérés. È per la libertà C'est pour la liberté. che abbiamo incontrato Gesù Nous Cristo. avons rencontré Jésus-Christ. Sorella, Sœur, fratello, frère, ogni cosa che Dio vi mette al cuore, toute chose que Dieu vous met dans le cœur, andate a condividere. allez-y Perché partager. non si può ricevere lo Spirito Santo Parce que tu ne peux pas recevoir le Saint-Esprit e poi rimanere seduto. et rester assis ou assise. Uno non può ricevere lo Spirito di Dio, Quelqu'un ne peut pas recevoir l'Esprit de Dieu, il zelo di Dio, le zèle de il Dieu, zelo della casa del Signore le zèle de la maison du Seigneur e dimorare seduto et demeurer assis o stare zitto ou rester muet o stare zitta. ou rester muette. Non esiste. Ça n'existe Questa pas. non è la libertà. Ça, c'est pas la liberté. Non è la libertà. C'est pas la liberté. Non è la libertà. Ce n'est pas la liberté. Non è la libertà. Ce n'est pas la liberté. Guardate i pagani. Regardez les païens. Uomo, donna lavorano, Hommes et femmes travaillent. peccano, Ils pêchent. fanno dei danni Ils font des e dégâts. nessuno ne Et parla. personne n'en E parle. i figli di Dio Et les fils de che Dieu, devono lavorare. ils doivent travailler. C'è uno che dice io sono pastore, voi non dovete fare questa Et il y a cosa. un élève, lui, le pasteur, vous n'avez pas le droit de faire ça. Oggi abbiamo la chiesa a casa. Aujourd'hui, nous avons l'église à la maison. Dio ha fatto apposta Dieu a fait exprès per farci capire pour te faire comprendre che tutti que tous, siamo dei servi di que nous Dio. sommes des serviteurs de Dobbiamo Dieu. servirlo. Nous devons le servir. Allora a casa cosa farei? À la maison, qu'est-ce que tu fais? Il pastore viene a casa per darti qualcosa, Le pasteur va venir à la maison pour te donner à vieni manger. a casa per farti pregare, Le pasteur va venir à la maison pour te faire prier. vieni a casa per fare il servizio. Il va venir à la maison pour te faire des services. Ognuno fa il servizio. Chacun de nous fait les Ognuno services. fa il suo servizio. Chacun de nous fait Siamo son arrivati service. nel momento di Esodo capitolo Nous 12. sommes arrivés dans le moment de Exode chapitre 12. Ogni famiglia Chaque famille deve prendere un agnello chaque famille doit prendre un per agneau fare il sacrificio. pour faire le sacrifice. Anche Mosè Moïse è rimasto a casa sua è restato alla maison per fare il suo sacrificio fait son sacrifice. con la sua famiglia. Avec sa famille. Ognuno era a casa sua Chacun était chez lui à la maison per fare il sacrificio, pour faire le sacrifice. perché la maledizione dovrebbe passare Parce que la malédiction devait passer. e ogni famiglia dovrebbe rispondere. Et chaque famille devait répondre. Se la famiglia non mette il sangue, Si la famille ne mettait pas le sang, la maledizione entrava a casa loro. malédiction entrait dans les maisons. Carissimi, un conto è essere figli di Dio, Une chose être pour Dieu ma un altro conto et une autre chose è di fare il servizio est del de Signore. servir pour le Seigneur. Un'altra cosa Une autre chose è di essere est sacrificatore de sacrificateur de per il Jésus. Dio potente. Pour le Dieu puissant. È importante, C'est carissimi. très important. Questo messaggio Ce message è per te. est pour toi. Questo messaggio Ce message è per me. est pour moi. E beh, Dio dirà, Dieu pourra dire, hai fatto dei cristiani o hai fatto dei discepoli? tu as fait des chrétiens ou tu as fait des disciples. Gesù Cristo non è venuto per fare dei cristiani, Jésus-Christ n'est pas venu pour faire des chrétiens. perché la parola cristiana Parce que la parole chrétienne è stata data dai pagani. était donnée par les païens. Sono i incirconcisi che hanno dato la parola cristiana. Ce sont les incirconcis qui ont donné la parole chrétienne. Ma Gesù Cristo ci chiama Mais Jésus-Christ nous appelle discepoli. disciples. Un discepoli Un è disciple, uno che è disciplinato, c'est une personne qui est disciplinée. è un collaboratore del C'est un Signore. collaborateur de Christ. Se tu sei discepolo, Si toi tu es un disciple, devi imparare a fare l'opera del tu Signore dois apprendre à faire l'œuvre de Dieu. secondo il dono che Dio ti ha dato. Selon le don que Dieu t'a Ho donné. detto secondo il dono che Dio ti ha dato, Selon le don que Dieu t'a donné. perché nella casa del Signore Parce qu'à la maison du Seigneur, ci vuole l'ordine. on a besoin de Se l'ordre. tu non hai ricevuto, Si tu n'as pas reçu, non devi andare a fare la cosa dell'altro. tu ne dois pas faire No. ce que l'autre doit faire. Ognuno ha la sua chiamata, Chacun a son appel. ognuno ha il suo ministero. Chacun a son ministère. Anche il neonato spirituale ha il suo ministero. Aussi le nouveau-né de la foi a son ministère. Per dire il nuovo che è appena arrivato, Pour dire celui qui vient d'arriver en Christ, c'è un ministero in lui. il y a un ministère en lui. E il pastore deve vedere questo Et le ministero pasteur doit voir ce e ministère aiutarlo a entrare nel suo ministero. et aider-le à entrer dans son ministère. Perché spettatori non esistono nel regno di Dio. Parce que être spectateur, ça n'existe pas dans le royaume de Dieu. I disoccupati non esistono nel regno di Dio. Les gens au chômage, ça n'existe pas chez Dieu. Oh Gesù Cristo, aiutaci. Seigneur, aide-nous. Andiamo avanti. Alleluia. Oh, Kabasheba Kora Baba. Alleluia. E la Bibbia dichiara Et la Bible déclare, nel versetto 20, dans le verset 20, sempre da Esodo 10, toujours dans Exode 10, per quella via nuova
pour cette nouvelle vie. è vivente che Egli ha inaugurata per la noi, amen, per noi attraverso la cortina. Amen. Amen. È una via nuova, C'est une nouvelle voie inaugurata inaugurée per noi. pour nous. Invece questa via era chiusa. Pourtant, ce chemin était fermé. Questa via era chiusa. Ce chemin était fermé. Exode 12. No. Nel libro di Ebrei. Ah, Questa via era chiusa. Ah, ce chemin était fermé. Carissimi, Bien-aimé, vergogna oggi. honte. Ma cosa succede nelle chiese? Qu'est-ce qui se passe dans les assemblées? Ma abbiamo solo dei adepti. Nous avons seulement comment on dit Des ça? adeptes. Des adeptes. Delle persone solo per riempire le Des chiese personnes pour remplir les églises senza fare nulla. sans rien faire. Carissimi, la chiesa non è un stadio di calcio. L'église n'est pas un stade de football. Anche nel teatro Même au théâtre, i clienti partecipano. Alleluia. c'est-à-dire que les personnes qui les spectacles participent. Al spettacolo. Participent au Anche spectacle. al teatro. Même au théâtre, La gente partecipa les gens participent allo au spettacolo. spectacle. Ma in chiesa, guardate, Mais dans les assemblées, sembra che siamo davanti a una televisione. c'est comme si nous sommes devant une télé. La gente arriva in chiesa così. Les gens arrivent les mains croisées. Fratello canti. Frère chante. No, è come se siamo davanti a una TV, una televisione. C'est comme s'ils étaient devant la télévision Per guardare. pour regarder. Che vergogna, Comme des carissimi. spectacles. Che vergogna, Quelle carissimi. honte. La chiesa deve tornare al suo primo amore. L'assemblée doit retourner dans son premier amour. Dove c'è il zelo? Là où il y a le zèle, Dove c'è il fuoco? là où il y a le feu, La gente dice sì, noi vogliamo un sveglio. Vogliamo lo sveglio. nous voulons le réveil. Vogliamo lo sveglio. Le réveil. Ma lo sveglio per fare cosa? Le réveil pour faire quoi? Lo sveglio per rimanere seduto? Le réveil pour rester assis. O lo sveglio per guardare sempre i quattro muri? Ou bien le réveil pour regarder les quatre murs. Lo sveglio non viene così. Le réveil, ça ne vient pas. Lo sveglio viene quando tu ti rialzerai per lavorare. Le réveil, c'est pour travailler. Lo sveglio, dobbiamo insegnare lo sveglio ai figli di Nous Dio. devons enseigner le réveil aux enfants de Dieu. Oggi la maggior parte della chiesa è disoccupata. Aujourd'hui, la majeure partie des frères dans les assemblées sont au chômage. E noi vogliamo lo sveglio. Et nous voulons le réveil. Lo sveglio non è per la disoccupazione. Le réveil, ce n'est pas pour ceux qui sont au chômage. Lo sveglio è per il lavoratore. Le réveil, c'est pour ceux qui travaillent. Dobbiamo fare lavorare i Nous fratelli. devons faire travailler les frères. Dobbiamo fare lavorare le Nous sorelle. devons faire travailler les sœurs. Dobbiamo fare lavorare gli Nous anziani. devons faire travailler les Se anciens. noi vogliamo avere lo sveglio. Si nous voulons avoir le réveil. Alleluia. Gesù Cristo aiutaci. Jésus-Christ aide-nous. Oh Gesù, abbiamo bisogno di te. Alleluia. Alleluia. Abbiamo bisogno di te, Padre. Nous avons besoin de toi, Père. Lo sveglio. Le réveil. Lo sveglio. Le réveil. Ma per fare cosa? Pour faire quoi? È come qualcuno che dice io voglio soldi. Quelqu'un pouvait dire je veux de Io l'argent. voglio soldi. Je veux de l'argent. Ma continua sempre a mangiare nel bidone di rusco. Mais il continue de manger dans les poubelles. Ma cosa ti servirà questo Mais soldi? cet argent te servira Per andare a mangiare nel bidone di rusco? pour aller manger toujours dans les poubelles? No, carissimi. Dobbiamo aprire gli occhi. Non, bien aimé, nous devons ouvrir les yeux. Perché questa strada era chiusa. Parce que ce chemin était fermé. E Gesù Cristo ha inaugurato Et Jésus-Christ a inauguré questa strada per noi. ce chemin pour nous. Vale a dire la sua carne. Cela veut dire sa chair. Cela veut dire sa chaise. Ha preso la sua carne. Il a pris sa chair. Ha preso il suo sangue. Il a pris son sang. È entrato Et il est rentré. nel tabernacolo. Il est rentré dans le E tabernacle. avendo noi un gran sacerdote. Et ayant un 21. grand... Le verset 21. Si. Ok. Et ce spectacle était si terrible que Moïse dit. No. Le... 10 sorella. Scusate. Scusate, aiutiamo la sorella, ok? Bene. Il 20, ok? Il 21. Hébreux chapitre 10, le verset 21 dit ceci. Et nous avons un souverain sacrificateur établi. Ok, guarda qua. Ce que Dieu. Ecco, c'è la gente che veramente, ecco, è pagato da Satana per turbare, amen. Carissimi, mandate il cuore, amen. Nous Alleluia. avons un souverain sacrificateur. Vas-y, maman. La mano que non savait dire. Et nous avons un souverain sacrificateur établi sur la maison de Dieu. Approchons-nous donc avec un cœur sincère dans la plénitude de la foi.
les cœurs purifiés d'une mauvaise conscience et le corps lavé d'une eau pure. J'ai lu au verset 21. Ok, va bene, ok, non c'è problema. Andiamo lì. Un attimo solo, carissimi, amen. Che, ecco, ci sono dei fratelli che sono un po' bloccati, amen. Il y a des frères qui sont bloqués par certains. Allora iniziamo, ecco, piano piano, perché c'è sempre la gente, carissimi, che viene per turbare, amen. Aiutiamo, alleluia. Oh, che Gesù Cristo sia glorificato. Que Jésus-Christ soit glorifié. Alleluia. Amen. Carissimi, qui la Bibbia è chiara sulla parola. Ici, la Bible est claire sur la parole. E la Bibbia dichiara, La Bible nous déclare. avendo noi un gran sacerdote sopra la casa di Dio, Approchons-nous donc avec un... Non, le verset 21. Et nous avons un souverain sacrificateur établi sur la maison de Dieu. carissimi, il sacerdote è Gesù Cristo. Le souverain sacrificateur est Jésus-Christ. Gesù Cristo uomo, Jésus-Christ homme. stabilito sulla casa di Dio, Établi sur la maison de per Dieu. dire sul trono. Pour dire sur le trône. E cosa è successo? Et qu'est-ce qui E s'est la passé? Bibbia dichiara, adesso avviciniamoci La Bible déclare maintenant approchons-nous con un cuore sincero avec un cœur sincère, e con piena certezza di fede. avec une belle conscience. Carissimi, il cuore doppio non dovrebbe più esistere. Le cœur double ne doit plus exister. Il cuore pieno d'orgoglio non deve più Le esistere. cœur rempli d'orgueil ne doit plus exister. Un cuore ribelle non deve più esistere. Le cœur rebelle ne doit plus exister. Un cuore ipocrita non deve più Le cœur esistere. hypocrite ne doit plus exister. Dobbiamo avvicinarci, Nous devons nous approcher alleluia, Amen. con un cuore sincero avec un cœur sincère, e con piena certezza di fede. avec une bonne conscience de foi. Alleluia, la fede, La foi. la fede, La foi. avendo il cuore aspersi, Ayant un cœur, avere il cuore aspersi dell'aspersione che li purifica. donc avec un cœur sincère de la plénitude de la foi, le cœur purifié d'une mauvaise conscience et le corps lavé d'une eau pure. Alleluia, carissimi, il nostro cuore deve essere purificato. Notre cœur doit être purifié. Oggi, carissimi, Aujourd'hui, siamo nel momento della grazia. nous sommes dans le moment de la grâce. Gesù Cristo sulla croce, Jésus-Christ sur la croix, era uomo lì sulla croce, était homme sur la croix. ma il momento in cui il sacrificio Au moment où le sacrifice si faceva, se faisait, Gesù Cristo, Dio, Jésus-Christ Dieu è entrato nel tabernacolo est entré dans le tabernacle per aprire la strada a tutti pour quanti, ouvrir le chemin à tous, per purificare il nostro cuore pour purifier notre cœur con l'acqua della parola, avec l'eau de la parole, con l'acqua della parola, avec l'eau de la con parole. l'acqua della parola, L'eau della parola. con l'acqua della parola. L'eau della parola. Carissimi, oggi Aujourd'hui, tu hai un cuore puro, tu as un cœur pur. oggi hai una coscienza pura. Aujourd'hui, tu as une conscience pure. Allora, se la tua coscienza Si ta conscience ti accusa, t'accuse, vuol dire che c'è qualcosa che non quadra. alors ça veut dire qu'il y a quelque chose qui ne marche pas. Allora devi confessare subito. Alors tu dois confesser, Devi guardare la tua vita. tu dois regarder ta Devi vie, esaminare la tua tu dois vita. examiner ta vie. Perché il maestro ha aperto la strada. Parce que le maître a ouvert le chemin. Ha aperto la strada per A ouvert noi. le chemin pour nous. Questa strada è aperta. Ce chemin est ouvert. Allora dobbiamo entrare Nous devons rentrer con un cuore sincero, avec un cœur sincère, con un cuore Avec un cœur pur. purificato. un cœur purifié. Alleluia. Amen. Oh, grazie a Gesù Cristo. Merci. Allora, carissimi, Bien-aimé, questo è il sacrificio ça c'est le sacrifice fatto da Gesù Cristo fait par per Jésus-Christ liberarci. pour nous E libérer. abbiamo detto che oggi On a dit qu'aujourd'hui, parleremo del nome. on allait parler du nom. Qual è la rivelazione del nome? Quelle est la révélation du nom? Qual è la rivelazione del nome? Quelle est la révélation? È questa cosa che dobbiamo vedere. C'est cette chose que nous voulons faire. Perché il nome è molto importante. Parce que le nom est très important. Carissimi, tu hai un nome. Toi, tu as un nom. Io ho un nome. Moi, j'ai un nom. Lei ha un nome. Elle a un nom. Che cosa significa un nome? Qu'est-ce qui signifie un nom? Il nome è la nostra identità. Le nom est notre identité. Il nome è la tua identità. Le nom est notre identité. Senza nome Sans le nom, sarà difficile. ça sera difficile. Carissimi, ogni essere umano ha un nome su questa Chaque terra. être humain a un nom. Anche gli animali hanno il loro nome.
Aussi les animaux ont un nom. Puoi non avere una casa, un affitto, Tu peux un alloggio. tu peux ne pas avoir une maison ou bien une couchette. Puoi essere senza domicilio fisso, Tu peux être un SDF, ma tu devi avere un nome. mais tu dois avoir un nom. Quando un bambino nasce, Quand un enfant vient au monde, la prima cosa che chiedono ai genitori la première des choses qu'on demande aux parents è il nome. est le nom. Come si chiama il bambino? Comment il s'appelle l'enfant? Per dire qual è l'identità di questo Quelle bambino. est l'identité de cet enfant? Ma se noi esseri umani sappiamo queste Si cose, nous, êtres humains, on connaît ces choses, secondo voi è Dio che può ignorare questa c'est Dieu cosa? qui peut ignorer ces choses. Dio è il Dio dei nomi. Dieu est le Dieu des noms. È Dio che ha dato l'intelligenza a Adamo per dare i nomi a ogni animale. C'est Dieu qui a donné l'intelligence à Adam pour donner le nom de chaque Ma animal. pensiamo che il nostro Dio è senza nome? Vous pensez que notre Dieu est un Dieu È sans nom? perciò che Daniele ha detto nel Daniele capitolo 11, Raison pour laquelle Daniel, dans le chapitre 11, chi conosce il nome del suo celui Dio qui connaît le nom de son Dieu, agirà con fermezza. il va agir avec Per dire che fermeté. se tu non conosci il nome del tuo Dio, Pour dire, si tu ne connais pas le nom de ton Dieu, sarai sballottato. tu seras ballotté. Andrai da ogni dottrina. Tu vas aller de doctrine en doctrine. Non avrai mai la fermezza. Tu n'auras jamais la fermeté. Allora, vogliamo parlare del nome. Oh. Nous voulons parler du nom. Vogliamo parlare del nome. Alleluia. parlare del nome. Oh, Gesù Cristo, sei meraviglioso. Allora, C'est merveilleux. una cosa. Une chose, Quando Mosè ha incontrato Dio, lorsque Moïse a rencontré Dieu, Mosè ha fatto una bella domanda. Moïse a fait une belle question. Andiamo nel libro di Esodo capitolo 20. Exode, Prima Esodo capitolo 20 Exode chapitre 20. e poi dopo leggeremo, amen, l'altra parte. Gloria a te, Padre. Oh, Gesù Cristo è meraviglioso, carissimi. Dovete seguire per bene questo insegnamento. Amen. Esodo capitolo 20, versetto 7. Exode chapitre 20, le verset 7. La Bibbia dichiara, La Bible déclare, Dio ha dato la legge a Mosè. Dieu a donné la loi à Moïse. E guardate una legge di Dio. Regardez la loi de Dieu. Perché Esodo capitolo 20 parla dei 10 comandamenti. Exode chapitre 20 parle des 10 commandements. Amen. Amen. Nel uno dei comandamenti Dans l'un des commandements, la Bibbia dichiara la Bible déclare, non pronunciare il nome del Signore, ne prononce pas le nom du Seigneur, Dio tuo, de ton Dieu, in vano, en vain. perché il Signore non riterrà innocente chi pronuncia il suo nome in Tu vano. ne prendras point le nom de l'Éternel, ton Dieu, en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Qualcuno ha capito quello che stiamo dicendo? Quelqu'un a compris ce que nous sommes en train Dio de dire. tiene molto al suo nome. Dieu tient beaucoup à son nom. Non pensare che Dio ignora il suo nome. Ne pensez pas que Dieu ignore son nom. Non pensare che per Dio il suo nome non è importante. Ne pensez pas que pour Dieu le nom n'est pas important. Carissimi, seguimi bene. Eh bien aimé, suis-moi très Dio bien. ha detto che nessuno Que personne pronuncia il suo nome in vano. ne prononce son nom en vain. Alleluia. Amen. Andiamo avanti. Allora avete capito già che il nome è molto Vous importante. avez compris que le nom est très important. Alleluia. Se qualcuno prende il tuo nome Si quelqu'un prend ton nom per andare a fare dei danni, pour aller faire des bêtises, cosa è un reato. c'est un délit. Questa persona deve essere denunciata Cette personne doit être dénoncée. perché è un reato. C'est un délit. È molto importante, carissimi. C'est très... E Dio sa queste cose Et anche Dieu lui. sait toutes ces choses. E la Bibbia dichiara, Et la Bible déclare, quando vogliamo prendere per esempio giudice, nous voulons prendre le livre des juges. Le livre des juges. vogliamo prendere per esempio giudice, amen. Combien? Giudice capitolo 13, per esempio, la sorella può leggere Un verset. il versetto, leggiamo il 18. Giudice 13, Verset... 18 a 19 per tagliare un po'. Juge 13, à partir du verset 18 à 19. Je lis la parole. Je peux commencer. Vai. L'ange de l'Éternel lui répondit, L'angelo del Signore gli rispose, pourquoi demandes-tu mon nom? perché mi chiedi il mio nome? Il est merveilleux.
Esso è meraviglioso. Manoah prit le chevreau et l'offrande. Manoah À l'Éternel sur le rocher. e li offrì al Signore sulla roccia. Amen. Basta. Okay. Alleluia. Avete visto, carissimi? Vous avez compris? Qui si tratta di un uomo che si chiamava Manoah. Ici, il s'agit d'une personne qui s'appelait Manoah. Manoah aveva ricevuto una profezia Manoah avait reçu une prophétie e lui doveva avere un figlio. et il devait avoir un fils. Era con la moglie L'État avait son épouse. e l'angelo dell'Eterno è venuto a casa sua Et l'ange de l'Éternel est venu chez lui à la maison per parlare con lui. pour parler avec lui. Come l'angelo ha visitato anche Maria, mamma di Gesù Comme Cristo l'ange a uomo. visité Marie, mère de Jésus, homme. E questo uomo che si chiama Manoah Et cette personne qui s'appelle Manoah ha chiesto a questo angelo, a demandé à cet ange, all'angelo del Signore. à l'ange du Seigneur, Qui si tratta di Dio stesso. ici il s'agit de Dieu lui-même. Lo stesso angelo del Signore che ha incontrato Mosè C'est le même ange qui a rencontré Moïse. è lo stesso che ha incontrato anche Manoah. C'est le même qui a rencontré aussi Manoah. E Manoah ha chiesto a questo angelo, Et Manoah a demandé à cet ma ange, mi puoi dire il tuo nome? tu peux me dire le nom de l'Éternel? Dimmi il tuo nome. Donne-moi le nom. Lui aveva questa voglia di scoprire il nome dell'angelo. Il avait ce désir-là de découvrir le nom. E l'angelo ha detto, ma perché vuoi sapere il mio Et nome? l'ange a dit, pourquoi tu demandes? E l'angelo l'ha detto, Et l'ange a dit, il mio nome è meraviglioso. Ton nome è merveilleux. Il mio nome è meraviglioso. ton nom est merveilleux. Per dire è un nome che porta benedizione. C'est un nom qui donne la È un bénédiction. nome che porta grazia. C'est un nom qui porte la grâce. È un nome molto importante. C'est un nom très important. Allora, per dirvi che il nome è molto importante, Pour dire c'est un nom très important. qui è Dio che ha risposto a Manoah. Ici, c'est Dieu qui a répondu à E gli ha Manoah. detto, il mio nome è Il meraviglioso. a dit, mon nom est merveilleux. Meraviglioso sei. Se qualcuno si ricorda questa canzone. Hai conquistato ogni parte di me. Il suo nome è meraviglioso. Son nom est Oh, merveilleux. il nome di Dio è meraviglioso. Il nome di Dio è Alleluia. merveilleux. Oh, andiamo avanti, carissimi. Nous procédons. Vogliamo leggere Esaia. Nous voulons lire le livre d'Ésaïe. Alleluia. Esaia 43, versetto 11. Ésaïe 40. Esaia 43, versetto 11. Ésaïe 43, Versetto 11. le verset 11. Oh, nostro Dio è meraviglioso, carissimi. Oh, il mio nome è meraviglioso. Ésaïe 43, le verset 11. Oh, carissimi, vogliamo entrare sì nella rivelazione. Nous voulons rentrer dans la révélation. Esaia 43, versetto 11. Ésaïe chapitre 43, le verset 11. Andiamo piano piano così. Nous avançons petit à Sì, petit. sorella, puoi leggere nel nome potente di Gesù. Alors, c'est moi qui suis l'Éternel. Et à part moi, il n'y a point de sauveur. C'est moi qui ai annoncé, sauvé, prédit. Sì, ok, allora, sì, vai ancora avanti. Ce n'est point parmi vous un Dieu étranger. Vous êtes mes témoins, dit l'Éternel. C'est moi qui suis Dieu. Amen. Ok, ci fermiamo qui. La Bibbia dichiara, La Bible déclare, Dio sta dicendo, Dieu est en train de dire, io sono il Signore moi je suis le Seigneur. e fuori di me non c'è Salvatore. En dehors de moi, il n'y a point de sauveur. Dio sta dicendo, lui è il Signore, Dieu est en train de dire que c'est lui le Seigneur. ma lui ha un nome Mais il a un nom. e dobbiamo scoprire questo nome, Et nous voulons découvrir ce nom. il nome di Dio. Le nom de Dieu. Dio ha detto, al di fuori di lui non c'è nessun altro Dieu a dit, en Salvatore, dehors de lui, il n'y a point de sauveur. non c'è un altro Il Salvatore, n'y a point de sauveur. per dire che questo nome Pour dire que ce nom, è un nome che salva, c'est un nom qui sauve. è un nome meraviglioso, C'est un nom è un merveilleux. nome C'est un particolare, nom particulier. oh, è un nome C'est speciale, un nom spécial. è un nome che non è come altri nomi, C'est un nom qui n'est pas pareil aux autres è noms. un nome veramente che fa C'est piacere, un nom qui fait è plaisir. un nome buonissimo. C'est un nom très bon. Andiamo a leggere cosa ha ricevuto Paolo Allons-y, lire ce qui a reçu la nell'Atti degli Apostoli capitolo 4 versetto 12. Alleluia. Oh Gesù, sei meraviglioso, sei meraviglioso. Atti 4, 12.
Actes chapitre 4, le verset 12. Carissimi, il nome è molto importante. Oh, la gente vuole nascondere questo nome. Les gens veulent cacher ce nom. La gente vuole rubare questo nome. Les gens veulent voler ce nom. La gente vuole rubare questo nome. Acte 4, Jésus. La gente vuole rubare questo nome. Acte 4, verset 12. Le verset 12. La gente vuole nascondere questo Les gens nome. veulent cacher ce nom. Caro mio, Bien-aimé, non farti rubare questo ne nome. te fais pas voler ce nom. Non farti nascondere questo Ne te nome. fais pas cacher ce nom. Apri gli occhi. Ouvre les yeux. Apri gli occhi. Ouvre les Caro yeux. mio, apri gli occhi. Ouvre les yeux. Non farti Ne te ingannare. fais pas tromper. Alleluia. Andiamo. Acte 14, le verset 12 dit Atti ceci. 4, versetto 12. Acte chapitre 4, le verset 12. Ok. Il n'y a de salut en aucun autre, car il n'y a sous le ciel aucun autre nom qui ait été donné parmi les hommes, par lequel nous devions être sauvés. Alleluia. Ok, a posto. La Bibbia dichiara, La Bible déclare guardate, la stessa cosa che ha detto Esaia la même chose qu'a proclamé Esaïe. dopo degli anni, Après des années magari après, 600 anni. peut-être 6 ans après, 600 ans après, Ma guardate cosa ha dichiarato Paolo, regardez ce qu'a déclaré l'apôtre che è Paul. venuto molto dopo Il est Esaia. venu beaucoup plus tard. La Bibbia dichiara, La Bible déclare in nessun altro è la salvezza, en personne n'y a de salut. perché non vi è sotto il cielo Car il n'y a sous le ciel nessun altro nome aucun autre nom che sia stato dato qui a été donné agli uomini parmi les hommes, per mezzo del quale par lequel noi dobbiamo essere salvati. nous devons être sauvés. Carissimi, se c'è solo un nome che può Il y salvare, a un seul nom qui peut sauver. il nome è molto Le importante. nom est très Il important. nome Salvatore, Le nom sauveur. il nome che porta salvezza. Le nom qui apporte Non le sono salut. due nomi, Il n'y a pas de ma solo un nome. un seul nom. Un nome solo. Un seul nom. E è questo nome che stiamo Et scoprendo. c'est ce nom que nous sommes en train de découvrir. Questo è un nome Ce meraviglioso. nom merveilleux. Questo è un nome che porta la salvezza. Ce nom qui porte le salut. Alleluia. Oh Gesù Cristo, sei meraviglioso. Senza questo nome Sans ce nom, non c'è nessuna salvezza. il n'y a point de salut. Senza questo nome, Sans ce nom, oh, nessuno può fare nulla, carissimi. personne ne peut faire quelque Perché chose. questo nome è meraviglioso. Parce que ce nom est merveilleux. Questo nome è Ce meraviglioso. nom est merveilleux. Oh, non c'è un altro Il nome n'y a point d'autre al nom. di fuori di questo nome. Loin de ce E questo nome fa paura. Et ce nom fait peur. Questo nome fa paura. Ce nom fait peur. Questo nome fa paura. Et ce nom fait Ma peur. sapete perché questo nome fa Vous paura? savez pourquoi le nom fait Perché è peur? un nome potente. Parce que c'est un nom puissant. Perché è un nome pericoloso Un nom très dangereux. per il mondo dei tenebre. Pour le monde È des un mondo ténèbres. è un nome pericoloso C'est un nom très per dangereux Satana. pour Satan. È un nome pericoloso C'est un nom très per i dangereux religiosi. pour les religieux. È un nome pericoloso C'est un nom très per le dangereux denominazioni. per le denominazioni. Oh, perché non sopportano questo parce qu'ils nome. ne supportent pas ce Non nom. sopportano Ils questo ne nome. supportent pas ce nom. Andiamo a vedere qualcosa, un'altra rivelazione. Marco capitolo 16, il versetto 17. Nous voulons lire Marc, Capitolo 16, le verset 16, il versetto 17. le verset 17. Alleluia. Oh, Marc, chapitre 16, le verset 17. alleluia. Gloria a Gesù. Sei meraviglioso. Alleluia. Marc 16, 17. Leggiamo. Ok. Voici Si. les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. Mm. En mon nom, ils chasseront les démons, ils parleront de nouvelles langues, ils saisiront des serpents, s'ils boivent quelque chose de breuvage mortel, il ne leur fera point de mal, ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. Alleluia. Si. Le, 19. Le Seigneur, après leur avoir parlé, fut enlevé au ciel. Et il s'assit à la droite de Dieu. Amen. Amen. Carissimi, ascoltate bene. Écoute très bien. Qui è il Signore che sta parlando. Ici, c'est le Seigneur qui est en train de parler. Gesù Cristo. Jésus. Questi sono i segni che accompagneranno Tout ça, ce sont les signes qui accompagneront. coloro che avranno creduto. Les signes qui accompagneront ceux qui auront cru. Chi crede
Celui qui croit. Guarda i segni che devono accompagnare chi crede. Voilà les signes qui doivent accompagner celui qui croit. La Bibbia non ha detto guarda i segni che accompagnano i pastori, gli apostoli. La Bible n'a pas dit voici les signes qui accompagnent les apôtres, les pasteurs, etc. Ma chiunque crede. Mais qui Ma croit? chiunque crede. Chi croit? Chiunque crede. Qui croit? In questo nome. En ce nom. Nel questo nome. En ce Se nom. tu credi nel questo nome. crois en ce nom. Stasera se tu credi. Ce soir si tu crois. Stasera se tu credi. Ce soir si tu Stasera se tu credi. crois. Ce soir si tu crois. Satana ti sarà sottomesso. Satan tu seras soumis. La malattia ti sarà La sottomessa. maladie tu seras soumise. Carissimi, la paura sarà La sottomessa. paix sera soumise. Se tu credi. Si tu crois. Perché ogni cosa Parce que toute è chose possibile è possibile a chiunque crede. à celui qui croit. Caro mio, Bien-aimé. l'importante è di credere, L'important c'est de croire. non di cercare di avere una potenza, C'est pas de chercher à avoir une puissance. è di credere. C'est de croire. Se tu credi, Si toi tu la crois, tua famiglia sarà ta riconciliata. famille sera Se réconciliée. tu credi, Si tu crois, la tua malattia cadrà. ta maladie va tomber. Se tu credi, Si tu crois, la tua condizione cambierà. ta condition changera. Se tu credi, Si tu crois, i tuoi doni saranno manifestati. tes droits, I tuoi doni. tes dons seront manifestés. Se tu credi, Si tu crois, se tu credi, Si tu crois, se tu credi, si tu ogni cosa sarà possibile. toute chose sera possible. Caro mio, ogni cosa sarà Toute chose possibile. sera possible, bien aimé. Gesù Cristo dichiara ogni cosa. Jésus-Christ déclare, Ogni cosa. Jésus-Christ déclare, Ogni cosa. Gesù Cristo declara- Non avere paura. n'aie pas peur. Non avere N'aie pas vergogna. peur. Anche se ieri hai dichiarato Même si hier tu avais déclaré, e la cosa non è mais avvenuta. la chose n'est pas Ma venue. se tu credi, Mais si tu crois, se tu credi, si tu crois, oggi sarà un altro giorno aujourd'hui, ça per sera te. une chose. Stanotte sarà un'altra notte per te. Ça sera une nouvelle Sarà un'altra opportunità C'est per une te. opportunité pour toi. Per tuo marito, Pour ton mari, per i tuoi figli, pour tes fils, per il tuo ministero, pour ton per la ministère, tua chiesa, pour ton nel église, nome dans potente le di nom Gesù. puissant de Nel Jésus. nome Dans potente le nom di Gesù. puissant de Jésus. E la Bibbia E la dichiara, Bible déclare. ecco i segni Et voici les signes che accompagneranno qui accompagneront coloro che avranno creduto. toute personne qui aurait cru Nel nome mio, à mon nom, non il nome di Gastone, non au nom de Gaston, ma il nome di Gesù. mais au nom de Perché è Jésus. Gesù che sta parlando. Parce que c'est Jésus qui est en train de Molte parler. chiese non chiedono più ai miracoli, Beaucoup d'assemblées ne demandent plus les miracles. non credono più ai Ne miracoli, croient plus, disons, aux non, miracles. non credono più nei doni Ne spirituali croient plus aux dons. perché hanno dimenticato il nome Parce qu'ils ont oublié le o nom. perché non hanno il nome. Ou bien n'ont pas le nom. Non hanno il nome. N'ont pas le nom. Chi non ha il nome Celui qui n'a pas le nom non può mai fare il ne miracolo peut jamais faire des dalla miracles. parte del De la Signore. part du Seigneur. Chi non ha il nome Celui qui n'a pas le nom non può mai crescere ne peut pas e grandir. non può neanche essere salvato. Ne peut pas être aussi sauvé. Ci vuole un nome Et tu as besoin d'un nom. e stiamo scoprendo piano piano questo nome. Et nous sommes en train de découvrir petit à petit ce nom. E la Bibbia dichiara, Et la Bible déclare, nel nome mio à mon nom, cacceranno i ils demoni. chasseront les démons. Scacceranno i demoni. Ils chasseront les démons. Carissimi, i demoni non possono resistere. Les démons ne peuvent pas résister. I demoni nella tua famiglia non Les possono démons de ta resistere. famille ne peuvent pas I résister. demoni che sono a casa tua non possono Les démons qui resistere. sont chez toi là-bas ne Se peuvent pas tu hai résister. il nome di Si Gesù, tu as le nom saranno de Jésus, scacciate via. ils seront chassés au nom Saranno de Jésus. scacciate Sono via chassés au nom de nel Jésus. nome potente Au nom di de Gesù. Jésus. Nel nome Au potente di nom de Gesù. Jésus. Parleranno e parleranno Ils parleront in lingua nuova des nouvelles langues. o lingue nuove. Des nouvelles langues. Carissimi, ci sono delle nuove lingue. Il y a de nouvelles langues. Sì, è scritto Oui, il est per écrit. chiunque crede. Pour celui qui croit. Alcuni non credono. Certaines personnes È ne perciò croient che pas. loro non capiscono queste Par lingue. exemple, qui ne comprennent pas È cette perciò langue. che loro non accettano queste Par exemple, qui lingue. n'acceptent pas cette Perché langue. hanno paura del nome. Parce qu'ils ont peur de ce Ma nom. chi non ha paura del nome? Celui qui n'a pas peur de ce È chi è nom. stato creato con questo nome. C'est celui qui a été créé avec ce Perché nom. questo nome è il creatore. Parce que ce nom est créateur. Se tu credi in questo nome, Crois en ce nom. avrai delle nuove lingue. Tu auras de nouvelles Anche langues. in questo momento, Aussi en ce moment. dove io sto parlando, En ce moment que je in parle. questo momento che sto En ce moment predicando, que je suis en train de prêcher. se tu credi, Si tu crois, se tu credi, si tu crois, se tu credi, si tu crois, Egli apre la tua bocca, il ouvre ta Egli bouche. apre la tua bocca, Ouvre ta bouche. Egli apre la tua bocca, Ouvre ta bouche. Egli apre la tua Ouvre mente, ta bouche. Egli apre la tua bocca, Ouvre ta nel bouche. nome Dans potente le nom di de Gesù, Jésus. nel nome potente di Dans le Gesù, nom de una Jésus. nuova Dans lingua. le-
Dal nome puissant de Jésus. Una nuova lingua. Une nouvelle langue. Noi abbiamo un'anciana lingua. Nous avons une ancienne langue. Abbiamo una vecchia Nous lingua. avons une vieille langue. Ma la Bibbia dichiara, Mais la Bible tu dit, avrai una nuova lingua tu auras une nouvelle langue per glorificare il pour Signore. glorifier le Seigneur. Una vecchia lingua non può glorificare Une Dio, vieille langue ne peut pas glorifier le nom ma de la Dieu. lingua nuova Mais la nouvelle langue, può essere, può essere una parola di ça conoscenza, peut être une parole de connaissance, una parola di saggezza, une parole de sagesse, un dono di parlare in lingua. un don de parler à langue. Carissimi, in questo momento, oh, qualcuno sta ricevendo. Quelqu'un est en train de Qualcuno recevoir. sta ricevendo, Quelqu'un reçoit qualcuno sta ricevendo quelqu'un reçoit nel nome potente di Gesù, perché la parola di Dio Parce que la parole de ha una Dieu potenza è di puissance. per chiunque crede, per chiunque crede. Se tu hai chiesto questa nuova Tu as lingua, demandé cette nouvelle se hai langue. chiesto questa nuova lingua, in questo momento, in questo momento, in questo momento, in questo momento, e lì apri la tua bocca, apri la tua bocca, sta aprendo la tua bocca per profetizzare, come Gioele 2 ha annunciato, come Gioele 2 ha annunciato, lui sta aprendo la tua bocca per parlare, ricevi in questo momento il fuoco del Spirito Santo, il fuoco dello Spirito Santo nel nome potente di Gesù. In questo momento una nuova lingua, En ce moment précis, une nouvelle langue. una nuova lingua, Une nouvelle langue. e la Bibbia dichiara, Et la Bible déclare, prenderanno ils prendront in mano la main dei serpenti. des serpents. Non ti ho detto di andare a cercare i serpenti, Je ne suis pas de te dire d'aller chercher des serpents. ma se la tua mano tocca un Si serpente, ta main touche un questo serpent, serpente non ti farà mai male. mais ce serpent ne te fera pas de mal. Paolo è andato a visitare un popolo Paul allait visiter un popolo che viveva nel deserto. un peuple qui vivait dans le désert. Erano davanti a un fuoco Ils étaient devant un feu e subito è uscito, Paolo è andato a toccare una legna et Paul allait toucher un morceau de e è uscito un serpente. et est sorti de là. E questo serpente ha preso la mano di Paolo. Et ce serpent a pris la main de Paul. E questo popolo pensava che Paolo era morto Et les gens pensaient que Paul était mort perché era un serpente proprio forte. parce que c'était un serpent très dangereux. Ma Paolo ha fatto la mano così Et Paul a secoué sa main e questo serpente è caduto. et ce serpent est tombé. Paolo non ha avuto nulla. Et l'apôtre Paul n'a rien. La Bibbia sta dicendo, Et la Bible a été se déclarée. qualcuno ti vuole fare Si male, quelqu'un veut te faire du se la mal, stregoneria ti vuole fare la male, sorcellerie veut te faire du sul mal, mago ti vuole fare la male, magicien veut te faire du sul mal, massone ti vuole fare male, maçon veut te faire du mal, non potrà mai, tu ne pourras pas. non ce la farà mai, Il ne pourra perché pas. tu sei sotto la protezione di Gesù. Sous la protection de Tu puoi Jésus. toccare il suo Tu serpente. peux toucher le serpent. Davanti a Faraone, Devant Pharaon, Mosè non aveva nulla, Moïse n'avait rien. aveva solo un bastone in mano. Il avait seulement un bâton. Ma nel quel giorno Mais en ce jour-là, Faraone ha fatto uscire dei serpenti. Satan, Pharaon a fait sortir les serpents. Ces Ma serpents. carissimi, la Bibbia dichiara, Mais la Bible déclare, anche Mosè ha fatto cadere il suo bastone. Moïse a fait tomber son bâton. E il bastone di Mosè è diventato un Et serpente. le bâton de Moïse est devenu un serpent. E il serpente di Mosè ha mangiato tutti i serpenti Et di Faraone. le serpent de Moïse Alleluia. a avalé tous Oh, les Gesù serpents de Moïse. Cristo è il serpente Jésus potente. est le serpent puissant. Satana è un serpente furbo, Et Satan est le serpent ma malin. lui non può arrivare da nessuna Mais il ne parte. peut pas arriver quelque part. Dove c'è la presenza di Là Dio, où il y a la présence de Dieu, Satana non può agire. Satan ne peut pas I agir. demoni non possono Le agire. démon ne peut pas Il agir. mondo di tenebre non possono Le agire. monde des ténèbres ne peut pas agir. Perché Dio è Parce meraviglioso. que Dieu est merveilleux. Prenderete in mano dei serpenti, Ils prendront en main les serpents. anche se beranno qualche veneno. Même s'ils boivent De veneno. de venin, Non ne avranno alcun male. ils n'auront point de mal. Carissimi, magari stai lavorando, sei a lavoro, Certainement, tu es au travail. o vai in una festa Où tu vas à une fête. e loro vedono che tu sei il figlio di Dio Et ils voient que tu es un fils de Dieu. e cercano di farti del male Et ils cherchent à te faire du e mal. mettono un veleno nel tuo bicchiere. Et te mettent le venin dans un verre. Caro mio, Bien aimé. la Bibbia dichiara La Bible déclare che questo veneno que ce venin non ti farà del male, te fera de mal. perché tuo Dio Parce que ton Dieu, sa togliere il veleno, il sait ôter les sa venins. togliere il Il veleno. sait ôter les venins. E stasera Et ce soir, io profetizzo nella tua vita, et je prophétise dans ta vie. profetizzo nella vita della tua famiglia, Prophétise dans ta vie. dove hanno nascosto un veleno. Là où ils ont caché le venin, Il veleno può essere una maledizione, le venin peut être une malédiction. il veleno può essere una trappola. Le venin peut être un piège. Ma carissimo, Mais bien io aimé, dichiaro et je déclare che nessuna trappola
Que aucun piège potrà farti male. ne pourra te faire du mal. Nessuno veleno Aucun venin ti farà male. ne te fera du mal. Tu vivrai Tu vivras e canterai per il Signore tu chanteras pour le e Seigneur. glorificherai il nome del Signore, Glorifierai le nom perché del il tuo Signore. Dio è Parce que superiore. Dieu est supérieur. Tu hai ricevuto uno spirito Tu superiore, as reçu un esprit supérieur. come Daniele ha ricevuto uno Comme spirito Daniel a reçu un superiore esprit supérieur. nel nome potente di Gesù. Oh Gesù Cristo, sei meraviglioso. Alléluia. Ecco nel mio nome, Et voici à mon nom, nel nome di Gesù dans Cristo, le nom de Jésus, queste cose devono accompagnare ciascuno. ces choses doivent accompagner chacun de nous. Chiunque crede, Celui qui croit, chiunque crede. celui qui croit, Ecco le cose che devono accompagnare chiunque crede. voici les choses qui doivent accompagner ceux qui croient. Allora carissimi, questo nome è potente. Ce nom est puissant. Questo nome è la roccia, è una roccia. Ce nom est le rocher. E quando noi siamo stanchi Quand nous sommes fatigués, andiamo a bere l'acqua, nous allons boire. perché questa roccia produce l'acqua. Nous allons nous rafraîchir parce que ce rocher produit de l'eau. Questo nome è un rifugio. Et ce lieu est un refuge. Quando ricevi degli attacchi, Quand tu reçois des attaques, vai a rifugiarti, va te réfugier, vai a nasconderti va te cacher. e egli ti protegge. Et lui te protège. Questo nome è una via. Et ce nom est un chemin. Hai bisogno di andare dal Signore. Tu as besoin d'aller au Seigneur. Prendi questa via. Prends ce È chemin. la via sicura. C'est le chemin È la via della pace. C'est le chemin de È paix. la via della gioia. C'est le chemin de la È la joie. via C'est dell'allegria. le chemin de l'allégresse. Questo nome Ce nom, è la verità. c'est la vérité. Secondo Giovanni capitolo 1. Selon Jean chapitre 1, È la verità. est la vérité. Questo nome Ce nom, non è un falso nome. ce n'est pas un faux nom. Gli altri nomi sono ancora nella tomba. Les autres noms sont encore dans la tombe. Gli altri nomi sono nelle statue. Les autres noms sont dans les statues. Ma questo nome Mais ce nom è risorto. est ressuscité. Questo nome, Ce nom, la morte non ha potuto la tenerlo. mort n'a pas pu le retenir. Perché c'è nome e nome. Parce qu'il y a Oh, nom et nom. ci sono dei nomi e dei nomi. Il y a des noms et Gli des altri hanno loro nomi, Les autres ont des noms. ma i loro nomi non salvano nessuno. Mais leurs noms ne sont I personne. loro nomi sono limitati. Leur nom est limité. Ma il nome del Mashiach Mais le nom de Mashiach, è un nome potente. c'est un nom puissant. Credi in questo nome. Crois en ce nom. Dalla tua vita a questo nome. Donne ta vie à ce nom. Cammini con questo nome Marche selon ce e nom. tu avrai la vita. Et tu auras la vie. E la vita in abbondanza. Et la vie en abondance. Questo nome è la vita. Ce chemin, ce nom est la vie. È la vita vie. eterna. È la vie éternelle. La vita che non finisce mai. La vie qui ne finit jamais. Noi dobbiamo perseverare fino alla fine. Nous devons persévérer jusqu'à la fin. Questa vita non è una vita così come un evento che viene e passa, Ce n'est pas un nom comme un événement qui vient et qui passe. ma è una vita che dura, Mais c'est une vie qui è una vita sicura. c'est une vie très sûre. Questo nome, Ce nom, secondo Apocalisse capitolo 21, Apocalypse chapitre 21, è l'alfa e l'omega. il est l'alpha et Egli l'oméga. è l'alfa e l'omega, Lui, il est l'alpha et l'oméga. l'inizio e la fine. Et le début Oh, et la fin. questo nome mi piace Ce carissimi. nom me plaît. È l'alfa, Il est l'alpha. per dire l'inizio. Pour dire le commencement. All'inizio c'era questo nome Au début, il y avait ce nom. e alla fine ci sarà sempre questo nome. À la fin, il aura toujours ce In nom. mezzo c'è sempre stato questo nome. Au milieu, il a toujours eu ce È nom. un nome che non è un nome di un tempo. C'est un nom pour... Non è un nome di un Ce tempo, n'est pas un nom pour un temps. ma è un nome di ogni tempo. C'est un nom pour chaque È un temps. nome per tutti i tempi. C'est un nom pour tous les... Oh, è il mio amore. C'est mon amour. È il mio amore. C'est mon amour. Amore mio. Oh, è anche il tuo amore. C'est aussi ton amour. È il nostro marito C'est notre fedele. mari fidèle. È il nostro sposo C'est fedele. notre époux fidèle. Lui non ci caccia via. Lui, il ne nous chasse Lui jamais. non ci tradisce Il mai. ne nous trahit pas. Oh, è un amore meraviglioso. C'est un amour È merveilleux. un amore meraviglioso. C'est un amour È il merveilleux. vero Le amore. vrai amour. Anche quando tu fai dei danni, Même si toi tu fais des dégâts, oh, lui è sempre pronto per lui, il perdonarti. est prêt pour te pardonner. Perché lui ti conosce. Parce que lui te connaît. Perché lui ti Parce accetta. que lui t'accepte. Perché lui sa chi Il sei. sait qui tu es. Lui sa qual è la tua debolezza. Il connaît quelle est ta E lui non faiblesse. è mai sorpreso Et il n'est jamais surpris. del tuo comportamento. Il n'est jamais surpris de Ma ton lui sa comportement. ogni cosa. C'est toute chose. E perciò che ha dato la sua C'est vita pour laquelle il a donné sa per la vie. nostra salvezza. Notre salut. Ha dato
dato il suo Il onore a donné son honneur per la tua gloria. pour ta gloire. Lui ha preparato già la corona per Il te. a préparé déjà la couronne Ha pour toi. preparato già la corona per Il a te. préparé déjà la couronne pour Nel toi. questo giorno En ce jour, ci sarà una il y festa, aura des fêtes, la festa dei noce, la fête des noces. e ci sarà una grande festa. Et ça sera une grande fête. Mangeremo con lui Nous allons manger avec lui. e scopriremo il nostro amore. Nous allons découvrir notre amour. Saremo in intimità con Nous lui. serons dans l'intimité avec nous. Lui è il marito fedele, Lui, il est le mari è fidèle. l'uomo più bello. Il est l'homme le plus Oh, l'uomo più beau. bello, carissimi. L'homme le plus beau. Hai già visto il suo viso? Tu as déjà vu son visage? Hai già visto la sua faccia? Tu as déjà vu son visage? Non ha un naso tappato come il mio. Il n'a pas un nez, Alleluia. un nez plat ou Oh, bouché comme le no, mien. no, lui non ha bisogno di toccare il suo viso. Il n'a pas besoin de systémer son visage. Ma lui è bellissimo. Mais lui, il est È beau. meraviglioso, È è meraviglioso, è meraviglioso. Qual è il suo nome? Quel est son nom? Qual è il suo Quel nome? est son nom? Qual è il suo Quel nome? est son nom? Esaia ha parlato di lui, Esaïe a parlé de lui. ma Esaia ha detto è Dio potente, Et que c'est un Dieu puissant. è Dio meraviglioso, C'est un Dieu è un merveilleux. consigliere. C'est un Ma Esaia non ha dato il suo nome. Esaïe n'a pas donné son nom. Prendiamo Matteo capitolo 1, Matthieu chapitre 1, il versetto 24 a 25. le verset 24 à 25. Oh Gesù Cristo, sei meraviglioso. Oh, grazie a te, Padre. Alleluia. Matteo capitolo 1, versetto 24 a 25. Alleluia. Oh, la tua mamma riceve la guarigione nel nome potente di Gesù. Ho già detto che oggi c'è una mamma che stava male. Gesù Cristo mi ha detto, c'è qualcuno che mi sta guardando, la sua mamma sta male. Abbiamo già pregato per lei. Alleluia. Quando prendi l'inizio di questa diretta vedrai, abbiamo già pregato. Dio farà nel nome potente di Gesù. Quando Dio rivela, fa. Alleluia. Alleluia. Oh, gloria a te, Padre. Oh, Gesù Cristo è meraviglioso, carissimi. Matteo capitolo 1, versetto 24 a 25. Matthieu chapitre 1, le verset 24 à 25. Giuseppe, destatosi dal sonno, Joseph s'étant réveillé, fit ce que l'ange du Seigneur lui avait ordonné. fece come l'angelo del Signore gli aveva comandato Et il prit sa femme avec lui, e prese con sé sua moglie mais il ne la connut point jusqu'à ce qu'elle ait enfanté un fils auquel il donna le nom de Jésus. e non ebbe con lei rapporti coniugali fino che ella non ebbe partorito un figlio e gli pose nome Gesù. Alleluia. Oh, questo nome è meraviglioso. Amen. Gesù Jésus viene di Giosuè, vient du nom Josué. che è un derivante carissimo di Yeshua. C'est un dérivé de Yeshua. Oh, che vuole dire Dio stesso. C'est Dieu lui-même. Dio salvatore. Dieu sauveur. Dio meraviglioso. Dieu merveilleux. Yeshua. Le Yeshua. Josuè. Josué. Il vero nome, carissimi. Le vrai nom. E questo nome è stato dato a questo figlio. Et ce nom avait été donné à son fils. L'angelo, lo Spirito Santo, Et le ha Saint-Esprit detto ecco il suo nome. a dit voici son nom. Ecco in questo nome che dovete dare a questo Voici figlio. le nom que vous devez donner à ce fils. Perché questo nome Parce que ce nom, è il Yeshua che è stato sempre il suo nome. c'est Yeshua qui était toujours son nom. Il suo nome, Son nom che vuole dire Salvatore. qui signifie sauveur. Salvatore. Qui signifie sauveur. Salvatore. Qui signifie sauveur. Non sono due Salvatori, Il n'y a pas deux sauveurs. solo un Salvatore. Seulement un seul sauveur. Solo un Salvatore. Seulement un seul E sauveur. questo nome è stato dato. Et ce nom a été donné. E lui ha preso questo nome. Et lui, il a pris ce nom. Andiamo a vedere, carissimi, gli effetti di questo nome. Allons-y voir les effets de ce nom. Allora Mosè ha incontrato Dio Moïse a rencontré Dieu. nell'Esodo capitolo 3 versetto 6 Exode chapitre 3, le verset 6. e vogliamo leggere subito. Et nous voulons lire tout de suite. La Bibbia dichiara quando Mosè ha incontrato Dio, poi anche Lorsque Moïse a rencontré, la Bibbia dichiara la Bible déclare, poi aggiunse
Il ajouta. Moïse, Et il ajouta. et il ajouta, Io sono il Dio di tuo padre, moi je suis le Dieu de ton père, il Dio di Abramo, le Dieu d'Abraham, il Dio di Isacco le Dieu d'Isaac e il Dio di Giacobbe. et le Dieu de Jacob. Allora, Mosè allora si nascose la faccia Moïse se cacha le visage perché aveva paura di guardare Dio. parce qu'il avait peur de regarder Dieu. Mosè ha visto l'angelo di Moïse a Dio vu l'ange de Dieu. Moïse a vu l'ange de Dieu, pardonnez. e Mosè pensava che si trattava di qualsiasi angelo. Et Moïse a cru que c'était n'importe quel ange. Ma quando lui si è avvicinato, Quand il s'est approché, ha visto che non era un angelo come gli altri angeli, il a vu que c'était pas un ange comme les autres anges, ma era Dio in persona. mais c'était Dieu lui-même. E Dio ha detto a Mosè: Et Dieu a dit à io Moïse, sono il Dio di Giacobbe, je suis le Dieu de Jacob, il Dio di Isacco le Dieu d'Isaac e il Dio di Abramo. et le Dieu d'Abraham. E Mosè voleva scappare Et Moïse voulait s'échapper perché Mosè sapeva che nessuno può vedere Dio e vivere. parce que Moïse savait que personne ne pouvait ver Dieu et vivre. Ma Dio ha detto a Mosè di non scappare, Mais Dieu a dit à Moïse de ne pas ma s'échapper, di togliere solo le scarpe, mais d'enlever seulement les chaussures. perché quello luogo era un luogo Parce santissimo. que ce lieu était un lieu très saint. Carissimi, non si può avvicinare da On Dio ne peut pas s'approcher de Dieu con il suo peccato avec son péché senza ravvedersi. sans se repentir. Abbiamo già letto all'inizio, Nous carissimi. avons lu depuis le début. Avvicinatevi Approchons con un cuore sincero, avec un cœur sincère. lavando il vostro cuore con l'acqua della parola. Lavez votre cœur avec l'eau de la parole. È quello che la Bibbia aveva dichiarato, C'est ce que la carissimi. Bible avait déclaré. È così che anche noi dobbiamo avvicinarci dal Signore. C'est comme ça nous devons nous approcher du Seigneur. Alleluia. Non puoi avvicinarti dal Signore con la sigaretta in bocca, Tu ne peux pas t'approcher du Seigneur avec la cigarette en bouche, con la gelosia in cuore, avec la jalousie dans le con cœur, l'amarezza, avec l'amertume, con la cattiveria. avec la méchanceté. No, caro mio. Non, bien aimé. No, cara mia. Non, Attenti, bien aimé. carissimi. Attention. E là andiamo sempre rimaniamo nell'Esodo capitolo 3 Exode chapitre 3 toujours. e vogliamo leggere il versetto 14. Nous voulons lire le verset 14. E guardate cosa ha detto Dio sempre a Mosè. Voilà ce que Dieu a dit à Moïse. Siamo quasi alla fine. Guardate cosa ha detto Dio a Mosè. E Dio disse a Mosè: Et Dieu dit à Moïse, io sono colui che sono. je suis celui qui suis. Allora Mosè ha chiesto il nome di Dio. Moïse a demandé le nom de Dieu. Quando andiamo verso il versetto 13, Lorsque nous allons jusqu'au verset 13, Mosè ha detto a Dio: Moïse a dit à Dieu, ma se io vado verso il mio popolo, si je vais vers ton peuple, cosa dirò a questo popolo? qu'est-ce que je vais dire à ce peuple? Ma il popolo dirà: ma chi ti ha incontrato? Moïse, les gens vont lui demander, mais qui t'a rencontré? E io non posso dire: no, io ho incontrato Dio. Il n'y a pas No, que j'ai rencontré Dieu. è troppo facile. C'est trop facile. Allora Dio ha detto: Dieu a dit, quando tu arriverai lì, Dieu, quand tu vas y arriver là, tu devi dichiarare tu dois déclarer, che io sono colui che sono. tu vas déclarer que je suis avec celui, je suis celui qui suis. Ecco quello che ha detto Dio a Mosè. Voilà ce que Dieu a dit à Moïse. Perché il popolo di Dio conosceva il nome di Dio. Parce que, Il popolo di Dio conosceva il nome di parce que le Dio. peuple de Dieu connaissait le nom de Dieu. Il El Le El o il Mashiach. ou bien le Mashiach Loro conoscevano già il nome di Dio. connaissait le nom de Dieu. E guardate cosa ha detto Gesù Cristo. Voilà ce qu'a dit Jésus-Christ. Davanti ai farisei. Devant les pharisiens, Davanti ai farisei. devant les pharisiens, Cosa ha detto Gesù Cristo? qu'est-ce qu'a dit Jésus-Christ? Andiamo lì a prendere. Giovanni capitolo 8. Alleluia. Oh, gloria a Gesù. Carissimi, dobbiamo amare la parola. Qui non si trattano di chiacchiere. Quando si trattano di chiacchiere, la gente corre e viene per partecipare. Ma qui vogliamo parlare della parte del Signore. Alleluia. Giovanni capitolo 1 e 8, versetto 56 a 59. Jean 8, le verset 56 à 58. Ok. Andiamo a 59. Posso leggere, sorella? Si, si, ouais. Ok, io leggo. Abramo, vostro padre, Abraham, votre père, ha gioito a tressailli nell'attesa di vedere il mio giorno. Abraham, votre père, a tressailli de joie de ce qu'il verrait mon jour. E l'ha visto Il
il a vu e se ne rallegrato. et il s'est réjoui. I giudei gli dissero: Les Juifs dirent, tu non hai ancora 50 anni les Juifs lui disent, tu n'as pas encore 50 ans e hai visto Abramo? et tu as vu Abraham. Gesù disse loro: Jésus dit, in verità vi dico, en vérité, je vous le dis, prima che Abramo fosse avant nato, qu'Abraham fût, io sono, je suis, io sono, je suis, io sono. je suis. Ha detto ai farisei, Il a dit aux pharisiens che erano i garanti della legge, qui étaient, les garants de la loi, che lui que lui, si chiama io sono. il s'appelle je suis. Carissimi, questa parola Cette parole ha creato dei problemi a Gesù a Cristo, créé des problèmes à Jésus-Christ. perché i farisei conoscevano il nome di Dio, Parce que les pharisiens connaissaient le nom de Dieu. perché Dio aveva rivelato il suo nome a Mosè, Parce que Dieu avait révélé son nom à Moïse. Dio aveva rivelato il suo nome a Abramo. Dieu avait révélé son nom à Abraham. E la Bibbia dichiara Et la Bible nel déclare, versetto 59, le verset 59, allora essi presero delle pietre là-dessus, il prit des pierres per tirarli, pour les jeter comme. ma Gesù Cristo si nasconde e esce dal Mais Jésus se tempio, cacha et sortit du temple. del tempio. Amen. Amen. Perché loro erano arrabbiatissimi. Parce qu'ils étaient très fâchés. Hanno detto ma Gesù, ma perché tu ti prendi per Dio? Mais parce que toi, tu te prends pour Dieu. Ma è impossibile che tu ti prendi per Dio. C'était possible que tu te prends pour Dieu. Ma è vero Mais c'est vrai che Gesù Cristo è Dio. que Jésus-Christ est Dieu. Perché molti dicono ma Gesù Cristo non ha mai detto che lui è Dio. Jésus-Christ, il n'a jamais dit que lui est Dieu. Comunque sono tanti versetti Il y a beaucoup de dove versets Gesù Cristo ha detto che lui è Dio. que Jésus-Christ a dit qu'il est Ma Dieu. il suo scopo su questa terra Mais son but sur cette terre, non è per venire per farci capire che lui è Dio. ce n'est pas pour te faire comprendre qu'il est Dieu. Il sur suo cette terre. scopo era il sacrificio Son but était le sacrifice per salvare l'umanità. pour sauver l'humanité. Perché Dio è molto preciso nelle sue cose. Parce que Dieu est beaucoup précis dans ces choses. Mosè Moïse ha scritto su Gesù, a écrit sur Jésus. ma nel tempo di Mosè Mais dans le temps de non Moïse, c'era ancora Gesù Cristo il uomo. n'avait pas encore Jésus-Christ. Ma come homme. Mosè ha fatto per conoscere Gesù, Comment Moïse a fait pour connaître Jésus? per scrivere Pour écrire su Gesù Cristo. sur Jésus-Christ. Prendiamo la nostra Bibbia. Giovanni capitolo 1, vogliamo leggere dal versetto 45. Oh Gesù Cristo, aiutaci. Chi parla che sono tre dei e tutto quanti, carissimi, leggete bene la vostra Bibbia. Amen. Esaia ha detto che Gesù Cristo è il Padre. Oggi uno viene a dire c'è una parte il Padre, un'altra parte il Figlio e un'altra parte lo Spirito Santo. Carissimi, vogliamo togliere questa falsa dottrina nella testa, nella mente dei figli di Dio, per capire bene la parola di Dio. Alleluia. Giovanni capitolo 1, il versetto 45. Jean chapitre 1, verset 45. La Bibbia dichiara qui. Vogliamo leggere la parola di Dio. Cosa dichiara la parola? Qu'est-ce que déclare la parole? Filippo trovò Natanaele Philippe rencontra Nathanaël e le disse: et lui dit, abbiamo trovato colui del quale hanno scritto Mosè nous avons trouvé à celui de qui Moïse a écrit nella legge dans la loi e i profeti. et dans les prophètes. Mosè ha scritto tanti libri. Moïse a écrit beaucoup de livres. Allora la Bibbia dichiara La Bible nous che déclare. Natanaele ha confermato qui Nathanaël a confirmé ici che Mosè ha scritto su Gesù Cristo. que Moïse a écrit sur Jésus-Christ. Alleluia. Amen. E la Bibbia dichiara Et la Bible déclare, allora Gesù Cristo da Nazareth è figlio di Giuseppe. et il est fils de Joseph. Allora qui si tratta di Gesù Cristo uomo. Ici, il s'agit de Jésus-Christ. Ma Mosè che è morto anni fa, Moïse qui est mort plusieurs années prima di Gesù Cristo, avant Jésus-Christ. come ha fatto lui a scrivere su Gesù Cristo? Comment il fait pour écrire sur Jésus-Christ? Carissimi, andiamo a capire bene questa parola. Mosè ha conosciuto Cristo, Moïse a connu come Abramo ha conosciuto Comme Cristo, Abraham a connu Jésus-Christ. perché Mosè ha scritto. Parce que Moïse a... Tutta la legge, i 10 comandamenti parlano di Cristo. Tutta la legge parla di Gesù Toute Cristo. la loi parle de Jésus-Christ. Alleluia. Tutta la legge parla di Gesù Cristo. Toute la loi parle de Jésus-Christ. Oh, che Gesù Cristo sia glorificato. Il nostro Dio è potente, carissimi. Notre Dieu est puissant. Allora, per andare verso la fine, On va amen, aller vers la fin.
È vero che domani continueremo, alleluia. Prendiamo carissimi Giovanni capitolo 17. Jean 17. Questo nome è importante. Ce nom est... Dobbiamo parlare sempre di questo nome. Nous devons parler seulement de ce nom. Allora, Gesù Cristo uomo, Jésus-Christ homme, Gesù Cristo che è venuto su questa terra, Jésus-Christ qui est venu sur cette terre, ha portato il modello perfetto, il a envoyé le modèle parfait. non solo riguardando il comportamento, C'est pas seulement en regardant le comportement, ma anche la parola, aussi la parole, il modo che Cristo ha predicato. de la manière que Christ a prêché. E così anche noi dobbiamo predicare. C'est comme ça que nous devons aussi prêcher. E questo è il modello Ça, perfetto. c'est le modèle parfait. Ma alcuni vogliono parlare solo di Gesù, Certains veulent parler seulement de Jésus. ma senza imitarlo. C'est ça limite. Dobbiamo imitare le prediche di Gesù Cristo, Nous devons imiter les prédications de Jésus, il cammino di Gesù Cristo su questa la terra, marche de Jésus sur cette terre, il comportamento di Gesù Cristo su questa le terra, comportement de Jésus sur la cette terre, testimonianza di Gesù Cristo su questa le terra. témoignage de Jésus sur cette terre. Carissimi, Bien-aimé, questo è molto importante. ça c'est très important. Anche i profeti hanno parlato di Gesù Cristo. Aussi les prophètes ont parlé de Jésus-Christ. Allora chi viene a dire che lui viene qui per parlare di soldi? Celui qui vient ici pour parler de... Nessuno deve venire per parlare di soldi. Personne ne doit venir pour parler d'argent. Se tu vuoi parlare della parte di Dio, Si tu veux parler de la part de il tuo Dieu, messaggio non è soldi. ton message ne doit pas être l'argent. Perché c'è la scuola dove andiamo a imparare come gestire soldi. Il y a des écoles exprès qui sont là pour apprendre comment gérer l'argent. L'università si fa imparare come si cerca soldi. L'université nous fait apprendre comment chercher des Ma un argent. servo di Dio Mais un serviteur de deve avere un messaggio. doit avoir un message. Come Cristo ha portato il messaggio su Comme questa Christ terra. a apporté le message. Il regno dei cieli. Le royaume du ciel. E questo è il messaggio di ogni pastore. C'est ça le message de chaque pasteur. Chi si trova in una chiesa Celui qui se trouve dans une assemblée. dove Gesù Cristo non è mai presentato, Là où Jésus-Christ n'a jamais été présent. dove si parlano solo delle cose di questa terra, Là où on parle des choses seulement de la terre. caro mio, io ti consiglio di uscire, Je te conseille vraiment de sortir. di scappare, De sortir. perché stai andando all'inferno. Parce que tu es en train d'aller en enfer. Il mondo e i suoi soldi rimanerà qui su questa terra, Le monde et son argent resteront sur cette terre. ma la vita eterna è per gli uomini spirituali. Mais la vie éternelle, c'est pour les hommes spirituels. Andiamo a leggere Giovanni capitolo 17. Cosa ha detto Gesù Cristo? Oh Gesù, aiutaci. Il versetto 6. La Bibbia dichiara, Gesù Cristo uomo parlava qui. Giovanni 17, il versetto 6. Jean 17, verset 6. Io ho manifestato il tuo nome J'ai fait connaître ton nom agli uomini che tu mi hai dati aux hommes que tu m'as donné dal mondo. du milieu du monde. Io ho manifestato, Dieu a manifesté no, io ho manifestato il tuo nome. ton nom. Alcune versioni dicono io ho trasmesso il tuo nome. Certaines versions disent j'ai transmis ton nom. Gli ho fatto conoscere il tuo nome. J'ai fait connaître ton nom. Gesù è venuto per fare conoscere, Gesù Cristo uomo Jésus-Christ homme è venuto per fare conoscere il nome di Dio. est venu pour faire connaître le nom de Dieu. E questo è importante Et ça c'est très important. perché il popolo Parce que le peuple era il popolo di Dio. était le peuple de Dieu. Gesù Cristo stava dicendo ai pastori, Jésus-Christ a dit au pasteur, ai preti, aux prêtres, che il vostro messaggio vos messages, è di fare conoscere il nome di Dio c'est de faire connaître le nom de Dieu ai figli di Dio. au Fils de Dieu. Prendiamo Efesini capitolo 4. Oh Gesù, sei meraviglioso. Per capire una cosa carissima, perché magari uno pensa che Efesini capitolo 4 vogliamo leggere solo il versetto 13. Oh, voi conoscerete la verità e la verità vi farà liberi, carissimi. Amen. Noi dobbiamo essere liberi. Amen. Questo è importante. Dobbiamo sapere cosa insegnare ai figli di Dio. Alleluia. Perché basta con i messaggi che non fanno mai crescere i figli di Dio. Efesini capitolo 4 versetto 13 dichiara: Ephésiens 4, verset 13 dit ceci. fino a che tutti giungiamo all'unità della fede
Jusqu'à ce que nous soyons tous parvenus à l'unité de la foi e della piena conoscenza del Figlio di Dio, et de la connaissance du Fils de Dieu, allo stato di uomini fatti à l'état d'homme fait, all'altezza della statura perfetta di Cristo. à la mesure de la stature parfaite de Christ. Qui questo messaggio è per i pastori, i profeti, Ici, ce evangelisti, message, c'est pour tous les serviteurs de Dieu. dottori e apostoli. Noi, il nostro ruolo Notre rôle, è di fare conoscere Cristo c'est de faire connaître Christ ai figli di Dio. au Fils de Dieu. Il nostro ruolo, Notre rôle, il nostro lavoro notre è travail, di fare conoscere Gesù Cristo, c'est de faire connaître Jésus-Christ. non fare conoscere un pastore, Ce n'est pas pour faire connaître un pasteur. non fare conoscere una chiesa, Ce n'est pas pour faire connaître une assemblée. perché Gesù Cristo non è venuto per fare conoscere una chiesa. Jésus-Christ n'est pas venu pour faire connaître une assemblée. Gesù Cristo non è venuto per fare conoscere un apostolo, Jésus-Christ n'est pas venu pour faire connaître un apôtre. ma Cristo è venuto su questa terra Mais Christ est venu sur cette per fare conoscere il nome pour faire connaître le nom del popolo di le Dio. nom, le peuple de Dieu. E questa cosa è molto importante. Ça, c'est très important. Anche Paolo ha ricevuto la stessa rivelazione. Paul a reçu la même révélation. Allora, tu che sei il pastore, Toi qui es pasteur, cosa insegni qu'est-ce nella que tua tu chiesa? enseignes dans ton assemblée? Passi il tempo a parlare dell'amore? Tu passes le temps à enseigner l'amour. Passi il tempo a parlare dei soldi Tu passes le temps à enseigner de l'argent o del benessere? ou le bien-être. La chiesa non è un centro di massaggio. L'église, ce n'est pas un centre de massage. La chiesa è la casa di Dio. L'assemblée est la maison de Dieu. È un luogo che porta vita, C'est un lieu qui donne la vie. non il benessere, Nous, le bien-être. perché noi non facciamo il massaggio. Parce que nous ne faisons pas de massage. Se vogliamo insegnare il massaggio, andiamo a cercare a lavorare. Si nous voulons enseigner le massage, allons-y, on va chercher du travail. Alleluia. Non siamo qui per coccolare la gente, Nous ne sommes pas là pour caresser les perché gens. la chiesa non è un asilo nido. Parce que l'assemblée, ce n'est pas la crèche spirituelle. La chiesa è un luogo di santificazione L'assemblée est un lieu de e sanctification di sperimentazione et d'expérimentation. della parola di La Dio, parole de Dieu, la vita. la vie. Alleluia. Oh, io ho fatto conoscere, sono venuto per fare conoscere il tuo nome. Je suis venu pour faire connaître ton nom. Alleluia. E questo è molto importante. Ça, c'est très important. Oggi ci fermiamo qui. Aujourd'hui, nous arrêtons. Abbiamo già fatto il nostro 1 ora 30. Nous allons faire déjà notre temps. Ci fermiamo qui. On s'arrête là. E domani Demain, andremo ancora avanti. nous allons aller devant. Toccheremo un attimo il nome Nous allons toucher un peu le nom. e poi inizieremo a definire Nous allons commencer à définir Gesù Cristo come figlio, Jésus-Christ comme Fils, Gesù Cristo come Padre, Jésus-Christ comme Père, Gesù Cristo come Spirito Santo. Jésus-Christ comme Saint-Esprit. È molto importante. Amen. Non sono tre dei, o non sono tre in uno. No, carissimi, alleluia. Questa è una falsa dottrina Il n'a pas trois dieux, il n'a pas trois c'est un e che faux noi message. vogliamo cacciare via nel nome potente di Nous Gesù. voulons vraiment chasser cela del nom de Jésus. Questo è molto importante, carissimi. La C'est Trinità très important. non è una cosa biblica, La Trinité, ce n'est pas une chose è biblique. una parola pagana. C'est une parole E païenne. sappiamo quando che è nata la parola Trinità. Et nous savons quand est-ce que ce nom est venu à La notre Chiesa connaissance. primitiva non ha mai parlato di Trinità. L'Église primitive n'a jamais parlé de Se Trinité. tu vuoi andare avanti con la tua Trinità è problema tuo. Si tu veux aller poursuivre avec la Trinité, ça c'est... Ma noi sappiamo che c'è solo un nome. Mais nous savons qu'il y a Solo un nome. un seul nom. Non può cacciare via i demoni con il nome di Geova. Tu ne peux pas chasser les démons avec le nom de Jéhovah. È per quello che loro non credono nel Pour miracolo. exemple, laquelle ne croient pas au miracle. Per loro i demoni non esistono. Parce que pour eux, les démons n'existent Perché non hanno voluto accettare il nome. pas. N'ont pas voulu accepter le nom. È normale. Chi rifiuta il nome Qui refuse le nom ha dei problemi a des e problèmes. avrà sempre dei problemi. Et il aura toujours des problèmes. E questo nome Et ce nom è al di sopra di ogni nome. est au-dessus de tout nom. Gesù Cristo, Jésus-Christ, il vero Dio. le vrai Dieu. Ma stiamo andando sempre avanti Nous allons continuer. per glorificare il nome del Pour Signore. glorifier le nom du Seigneur. Che Dio vi benedica grandemente. Bénisse. Ho visto che la mia interprete è già stanca perché non sta bene, amen. Che Dio ti benedica grandemente, sorella, per il tuo sforzo. Alleluia. Gesù Cristo è meraviglioso. Jésus-Christ est Allora ringraziamo il Signore. Nous allons remercier le Seigneur. Padre, che il tuo nome sia glorificato.
Père, que ton nom soit glorifié. Grazie per ogni cosa. Que ton nom soit glorifié. Padre, vogliamo rimettere questi insegnamenti nel Nous tuo voulons mani. confier ce message entre tes mains. Voi conoscerete la verità Vous allez connaître la vérité. e la verità vi farà liberi. Et la vérité vous rendra Vogliamo libre. essere liberi, Padre. Nous voulons être libres. Che i tuoi figli siano liberi, Que Padre, tes enfants soient libres. per la gloria del tuo nome. Pour la gloire de ton nom. Grazie per questo meraviglioso tempo. Merci pour ce temps merveilleux. Benedici, Padre, ciascuno, Bénis chacun de nous. ogni persona che ha preso parte in questa diretta. Chaque personne qui a pris part à ce direct. Chi, Padre, guarderà questa diretta. Qui va visionner après le direct. Oh Gesù Cristo, che la tua mano potente sia su di loro. Que ta main puissante soit sur eux. Nel nome potente di Gesù. Dans le nom puissant de Jésus. Grazie per ogni cosa. Merci pour toutes choses. Nel nome potente di Gesù. Dans le nom puissant de Così Jésus. abbiamo pregato. C'est ce que nous avons prié. Amen. Amen. Alleluia. Amen. Che Dio vi benedica, Dieu vous carissimi. bénisse. Amen. Amen. Ci vediamo domani. Amen. Demain. Magari sforziamoci per prendere un po' le note per i fratelli che mandano dei soggetti di preghiera, carissimi. Non è Allons facile nous anche per efforcer noi, pour relever toutes les prières que les gens envoient. ma Dio vi benedica grandemente. Que Dieu vous bénisse grandement. Ogni preghiera Chaque prière che voi formulate, que vous formulez, Dio ha già preso in carico. Dieu a déjà pris en charge vos prières. Buonanotte a tutti. Bonne nuit à vous. Che Dio vi benedica. Que Dieu vous bénisse. Sorella, vuoi salutare il popolo di Dio? On veut vous remercier pour votre participation. Vi ringraziamo per la vostra Que le partecipazione. Seigneur bénisse chacun de vous pour votre soutien dans la prière. Che il Signore vi benedica grandemente per la vostra partecipazione nella preghiera. Et soyez richement bénis. Amen. E siate benedetti nel nome di Gesù. Amen. Amen. Preghiamo per voi, anche voi pregate per noi, carissimi, Amen. per fare andare avanti questa opera. Amen. Amen. Che Gesù Cristo ci dà sempre la salute, la forza e il zelo per portare sempre avanti la sua santa dottrina. Nel nome di Gesù. Grazie a voi tutti e che Dio vi benedica. Amen. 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 A domani. À demain, que Dieu vous bénisse. Amen.